facciamoci sta chiacchierata, ci sono dei rumori, ma non lo so. Tutti pronti? Mi sono appena reso conto che nell'intro, nella sigla, praticamente, oltre ad aver messo Mazzarri molto prima, quindi colpa mia, avevo messo pure la foto che poi sarebbe stata scelta per il film Sarò con te. Non c'è altro che ci può interessare. Amici bellini, allora perché la live? Un pochino perché l'abbiamo fatta l'altra volta per pre-Monza, è andata abbastanza bene e adesso voi dovete capire che sì, la community è importante, ma io comincio anche a lanciare dei messaggi ai calciatori, perché ma non lo so, si sta parlando di questo sesto posto addirittura utile e la UEFA deve chiarire un pochino quelle che sono i parametri, perché ancora non è chiaro, quindi non mi chiedete su questo perché non sono sicuro, nessuno è sicuro, però io lancio messaggi ai calciatori come abbiamo fatto nei ultimi video, negli ultimi messaggi. Fate il vostro dovere al massimo della possibilità, che non vorrei che poi per un punticino, per un pareggio qua e là rischiamo veramente lo psicodramma. Quindi forza e coraggio, dimostrate, guardate quanto eravate belli, guardate, sto facendo un po' di nostalgia, ma la nostalgia per il futuro, per ripartire bene. Quindi io vi abbraccio tutti, la pre-live è anche perché sarà difficile per me la live post partita e per una serie di impegni. Non avete idea di quante cose il che fare mi porta a fare in questa così, ma oggi che non c'era veramente niente da dire mi sono voluto, ho detto fammi abbracciare i miei ragazzi, anche perché, e le mie ragazze, anche perché mea culpa, devo fare un'errata corrige immediatamente. Sono 2 video che continuo a dire occasione per Gong e occasione per Gong. Avete ragione, tutti quelli che me l'hanno segnalato. Gong è altamente squalificato, lo dissi in reaction se non sbaglio, insomma la reaction mia mentale, perché poi col Monza è così. Quindi ecco perché i video sono importantissimi, ecco perché dovete lasciare i like, preventivi o meno, dovete essere iscritti al canale, eccetera, eccetera, eccetera. Do un abbraccio a tutti, tra un po' apro anche la live a chiunque vorrà partecipare, anche in video. Domenica sveglia alle 6, esatto, complex, sì, perché in America sarà alle 6:30 e io sarò da qualche parte e quindi non lo so se vi arriva la reaction. Sicuramente vi potrebbe arrivare un video a caldo post partita e poi ragioniamo coi tempi per quanto riguarda una live da telefonino. Vediamo un pochino. Forza Napoli Roberto. Navajo, buonasera a tutti. Angela Torre che non manca mai. Giuseppe Gaeta deve andare al lavoro, like preventivo che io apprezzo, a mangiare, benissimo. Buonasera, buona cena, mangio anch'io. È orario di cena, scusatemi, non volevo disturbarvi, ma siete carini a partecipare uguale. Quanto è importante una live pre-partita? È importante, così facciamo un po' anche di ipotesi di formazione insieme, visto che le conferenze sono un lusso che non ci possiamo permettere. Almeno ne parliamo tra di noi. Buonasera Valentina, ma quindi lei mi sta dicendo, esatto, purtroppo questa dovrebbe essere la cosa. Poi sta dietro l'angolo, perché può essere che le cose cambiano, però dovevo essere sicuro almeno di farvi un saluto per questa settimana. Sarò con me. Buongiorno Nicola, buongiorno Francesco. È di dovere provarci, sì, per forza ragazzi, perché veramente non si sa mai, cioè
fate pure conto tutto quello che è successo l'anno scorso. L'anno scorso poi c'era una cosa particolare della Juventus che doveva essere squalificata. E il Milan l'anno scorso era arrivato quinto e comunque quinto poi ti ha permesso di essere quarto perché scavalchi. Bisogna farlo il proprio dovere al massimo delle possibilità, non si sa mai quello che può succedere nel calcio moderno. Nostalgia canaglia. Ciao Marco, buonasera a tutti. Ho il sospetto che Chiariello sia parte della tua community. L'altra volta ha cambiato idea dicendo io la conferenza. Ah, mi fa piacere che ha cambiato idea. Pioli è più che una possibilità, eppure mi fa piacere. Ora, al di là del fatto che Chiariello segua o no, o che in generale, perché non è Chiariello il problema, che in generale gli addetti ai lavori seguano, sì, lo sappiamo, ci sono più di qualche indizio, senza dubbio. Poi, che io lo abbia convinto, non credo, perché magari si è convinto da solo, però se è così a me fa molto piacere, anche perché è uno dei più seguiti, non dico che sposta l'opinione pubblica, ma sicuramente qualcosina la può fare, il contatto con De Laurentiis vero e reale ce l'ha. Ben venga, insomma, ci sono battaglie dove mi sento molto solo e se qualcuno ci accompagna, secondo me è meglio e vediamo un pochino. Allora, immaginate se Domenico Frosinone ci dà il 4, no, certo è già successo, certo che è già successo ed è un motivo in più ulteriore per fare partita seria, per fare vittoria secca, di scrollarsi di dosso quella brutta figura che è una delle più brutte figure della storia del Napoli in generale, in casa, la Coppa, una squadra molto piccola che ti fa del male, non esiste proprio. Sì, una sorpresina, Mirko, sono contento per quelli che nonostante non siano nel gruppo Telegram e nel canale Telegram, che sanno sempre le cose un po' in anteprima, io poi ho lanciato la freccetta, diciamo, su Twix, sull'Instagram, e quelli che seguono l'hanno saputo. Quelli che invece se ne sono resi conto perché magari YouTube gli ha lanciato la notifica, molto bene. Dovete stare sempre sul pezzo, anche voi, è così. Fossi te sarei onorato che un canale di estrema qualità. Assolutamente, Danilo, io sono contento ed è anche un periodo in cui forse questo è il primo periodo dove le visualizzazioni restano comunque alte, però la crescita del canale, c'era un commento che mi faceva sei bloccato a 21.800, non cresce, non sale, e in realtà continua a salire perché voi non vedete 21.801, 802, siamo quasi a 21.900, mancano una decina di iscritti, però in questo periodo io la vedo dura per tutti, cioè io mi sento un grande privilegiato e fortunatissimo comunque ad avere una base di community che se dico una cosa anche non twittata, anche non interessantissima, perché non si cercano notizie sul Napoli, se non escono notizie sul Napoli tu non le cerchi, e se non le cerchi nessuno poi va sulla piattaforma a sentire. Io mi sento fortunatissimo, insomma, di questa piccola oasi, e più di tanto è difficile fare nel finale di stagione dove c'è poco per cui lottare, però è questo il mio messaggio: c'è per cui lottare, c'è. Noi siamo anche in contemporanea, possiamo anche tenere d'occhio la Lazio, perché un pareggio alla Salernitana non sarebbe mica male, non sarebbe mica male tenersi lì alle spalle e diminuire le squadre, perché poi c'è un macello di squadre là. Insomma, andiamo a vedere. Buonasera Monir, Felice da Udine, un abbraccio anche a te. Sarò Conde. Si possono fare 100 live pre-partita, non si possono fare 110 conferenze sicuramente, però potrebbe essere anche una cosa, se va bene anche questa, deve diventare un'abitudine. Io devo trovare il tempo anche più brevi, ecco, magari se uno non ha le 2 ore intere, ma anche più brevi come appuntamento, il giorno prima, magari 2 giorni, perché il 2 giorni prima mi porta ad avere la consapevolezza del giorno prima, con i vostri anche consigli e le intuizioni, per fare il video prepartita registrato con la formazione, e dopo ci possiamo anche inventare la formazione. Sì, Aggiala, sì, anche tu me l'hai scritto come commenti, siete stati in tanti, e ovviamente Ngogge è squalificato perché lo abbiamo comprato già diffidato. Fui uno dei primi a dirlo, e quindi è arrivata la munizione, una munizione che lui si prende buona, una munizione che io benedico, perché
era uno di quei contropiedi che il Napoli becca in faccia e non fa fallo, e invece fai fallo, spenditi l'ammonizione. Tanto abbiamo saputo dal report di oggi che Politano ha recuperato. Tore Falà, grazie sempre, amico mio. Passo per un saluto, causa che fare, e ce l'abbiamo tutti il che fare, amico mio. Tra l'altro it's Friday night, thanks God it's Friday, e quindi c'è chi pure deve uscire, deve andare a fare le sue cose. Tu sei sempre molto carino e ti abbraccio. Allora andiamo a rileggere 100 like, dove sta? Sì, esatto, sulla questione Ngonghe. Hai letto il volantino degli Ultra? Sì, Silvana, l'ho letto, mi è arrivato, e io ritengo, al di là dello stile, perché la rima baciata, esasperata ed esasperante, un po' abusata, è un po' cringe per me, perché puoi lanciare un messaggio anche senza fare rime, ma quello è lo stile degli Ultra. Onestamente sul contenuto non ho niente da dire, perché mi sembra un po' tardivo come commento alla stagione, perché si poteva dire qualcosa anche prima, ma c'è questo rapporto che insomma tra De Laurentiis e i tifosi, che nel finale dell'anno scorso si è diventato idilliaco, fotografie insieme, è andato a prendere i caffè, e quindi evidentemente anche gli Ultra sono diventati un po' più morbidi nei confronti della società e di quello che devono dire, quindi ne hanno avuto un po' per tutti, ed è bene che, perché insomma non bisogna poi accettare tutto. Va bene che, però ricordiamo che la stagione, quella là buona, parte con una notevole contestazione, cioè non si poteva stare nel ritiro, e magari questo ti può dare anche qualche stimolo in più, qualche energia in più, senza quella tranquillità che tu dici vabbè, tanto quelli accettano tutto. La notizia che sta girando con gli arabi che vorrebbero investire nel Napoli, Marco, che ti devo dire? Secondo me queste notizie non girano, queste notizie, se sono vere, avvengono. E la notizia che sta girando con gli arabi è un po' come la notizia di Amazon che si voleva comprare il Napoli, e io Amazon non l'ho visto. Quegli altri che si volevano comprare o investire, adesso investì, perché si è capito, ve ne siete resi conto che veramente non ha alcuna intenzione di vendere, adesso investire nel Napoli. Vabbè, quello che è la verità è che sta girando è il video dove in Arabia prendono a frustate un giocatore che butta l'acqua in faccia a un emirato che non so chi sia. Insomma, io non lo so quanto questi qua possano rimanere nel calcio con questi atteggiamenti, onestamente. Quindi vediamo. Io credo che questa notizia così è una delle varie cose che vengono buttate lì, vengono cliccate un po', quando c'è penuria, che non c'è niente da dire, diciamo questa cosa qua, tanto nessuno la può smentire, nessuno può dire no, non è vero, ve lo posso dire io, ma credo che non ci sia nulla, onestamente. Questa è la nostra conferenza, ci adattiamo esattamente, Giorgio. Chiarillo conosce l'ambiente come Mazzarri e come tanti altri. Vorrei solo dire una cosa, ragazzi, ovvero, adesso la recuperiamo. Oh, ma Leo si imballao, fa il giornalista, te l'ha detto Leao. Leao, che partita, dire anonima mi sembra un complimento, perché possiamo commentare anche la partita di Europa League, dove la Roma, Mancini sta in una forma straordinaria, tra le polemiche e altro, comunque svetta di testa. Tra l'altro polemiche, proprio Nicola, mi chiedevi proprio il parere sull'Atalanta e Milan-Roma, Lazio compresa. Esatto, e ne parliamo proprio alla grande. Polemiche che già 1-0 Lazio, che diamine. Vabbè, dicevamo le polemiche, Mancini, le cose eccetera eccetera, poi polemiche perché Lukaku era in grande fuorigioco. Rivedendo poi le immagini, non abbiamo immagini nette e definite, però rivedendo le immagini non è così netto e scandaloso. Quel fuorigioco, andavano tracciate le linee, poi ci dobbiamo fidare delle linee, dei frame e delle cose. Comunque non è così netto e scandaloso. La Roma passa in vantaggio, la Roma l'ha studiata in un certo modo, De Rossi
ha delle idee, le mette in pratica, i ragazzi si fidano di De Rossi perché hanno cominciato proprio bene, quindi De Rossi ha preso subito credibilità, si è visto come la Roma ha ritrovato il piacere di giocare a calcio perché sono anche tecnici, perché giocare il non calcio quando puoi giocare il calcio, e hanno giocato al calcio con grande sacrificio perché sapevano di dover fare una partita di sacrificio, specialmente sulla sinistra del Milan con Teo e Leao, e si è messo lì, si è messo El Shaarawy, si è messo a disposizione e ha fatto una partita importante, e quindi la Roma, il risultato non è netto come quello dell'Atalanta con Liverpool, che quello che è un'altra storia, però sì, c'è questo, quindi c'è Leao che ha fatto un po' piede, come si è detto varie volte anche per Osimhen, e onestamente molto nervoso perché Leao è proprio uno che sta sui social molto più di me, cioè proprio legge tutti i commenti, risponde le emoticon del pagliaccio eccetera eccetera, come sapete quelli che hanno seguito, rispose anche a me che dissi semplicemente l'atteggiamento, è un giocatore così qualitativo che se avesse un atteggiamento continuo di lotta e di partecipazione alla partita sarebbe straordinario top player, invece così con questo atteggiamento io non lo vorrei neanche gratis. Questa fu la mia grande provocazione, è lui che mi rispose Forza Milan su Twix. Il nervosismo continua perché dopo aver risposto anche a Cassano definendolo pagliaccio, Cassano diceva più o meno le cose che dicevo io, anzi Cassano è stato anche un pochino più, perché dice solo è solo forte fisicamente intende con quella potenza di progressione, ma va bene tutto nei pareri. E poi ieri lo abbiamo visto, recuperatevelo il video, ha fatto il giro del web, c'è semplicemente il giornalista, uscita diciamo dalla mix zone, c'è un giornalista col telefonino col suo piedistallo che sta prendendo le uscite di tutti i giocatori e dice questa è l'uscita di Rafa Leao, sempre molto lento, molto compassato, sicuramente non felicissimo, e lui che si gira dice che cazzo vuoi tu, che cosa è? E il giornalista dice sono in diretta, sto facendo il mio lavoro che sto facendo, e Leao lo portano via e poi dice fai bene il tuo lavoro, ma stai calmo, cioè stai calmissimo, cioè con le tue potenzialità, se non avessi questi atteggiamenti e se non soffrissi probabilmente questa sempre il giudizio degli altri, ma evidentemente lo sai anche tu, perché uno che è convinto di quello che ha fatto e di quello che fa, che non ha rimorsi, secondo me non soffre poi la critica gratuita anche sbagliata. Evidentemente la critica non è gratuita e ci sta. Atalanta poi ha fatto Lazza, vabbè, questo devo affrontarlo il discorso, perché ieri ovviamente Milano-Roma facciamo cori sui napoletani ma mi sembra evidente il coro sui napoletani questa volta è siete napoletani, cioè offesa da parte del tifoso del Milan ai tifosi o ai giocatori della Roma perché c'era un giocatore a terra. Napoletani, siete napoletani, e inquadrano Lazza, che io onestamente non conoscevo proprio, e mi sono testimoni gli amici abbonati, perché penso di averlo visto, intravisto, non lo so se ha partecipato a Nuova Scena, perché quella roba là l'ho vista. Questo è uno famoso, vi ho chiesto, e ho detto sì, questo è Lazza, eccetera, eccetera. E poi sono andato a vedere che anche lui ci ha preso gusto anche a Napoli quando è venuto a fare concerti a Napoli, insomma chi sia frate Sceme Collini, se mi è permesso di dire, anche fisicamente più piccolino, e dice no, sono contento che voi siete usciti dalla Champions così potete venirvi a vedere i miei concerti, ma pure voi siete usciti dalla Champions, dal mercoledì siete passati al giovedì, adesso ci dovete rimanere in questa Europa League. Però lui ha pensato bene di cantare insieme ai tifosi voi siete napoletani, se si vede proprio il labiale, si può inventare quello che vuole. Ho letto che la giustificazione è tutta da ridere, no, stavo spiegando cosa stavano cantando e quindi gliel'ho ripetuto a quella che non c'è più fine, vi dovete rendere conto che non c'è più fine, perché poi mi hanno scritto pure ma quello è pure amico di Jolir, è come Acerbi è amico di Thuram, ragazzi, come Acerbi è amico di Thuram, certe cose sono innate, ti vengono innate, e non è la prima volta,
successo ai politici che hanno cantato qualsiasi cosa contro i meridionali in generale, contro i napoletani. Quando succede ai tifosi uno cerca di dire vabbè lo fanno, sono quattro, no, lo fanno tutti in realtà e si nascondono dietro il tutti quando capita da parte dei protagonisti poi che sono quelli che vengono imitati, gli idoli dei ragazzini, il calciatore o il cantante, è la fine del mondo. È la fine del mondo perché vuol dire che non c'è speranza per il futuro, nessuno farà lo switch e nessuno si lamenta. Io mi aspetto che Jolier dica qualcosa, perché che lo dico io resta fermo là su Twix. Se lo dice un altro idolo con cui dovresti avere un rapporto è un altro paio di maniche. Allora, recupero un pochino, sono andato lungo, ma l'argomento era pregnante. Domenica vado allo stadio, speriamo bene, assolutamente. Cristian, divertiti. Mi fa piacere Mirko. E i ragazzi, mi raccomando, voglio mai sottovalutare l'avversario, assolutamente. Non penso che qua c'è da sottovalutare, c'è da fare le cose per bene, anzi, sanno benissimo quali sono le armi di velocità e di tecnica del Frosinone e devi stare attento, ma devi essere bello deciso davanti e dietro, cioè devi essere bello convinto, come hai fatto vedere col secondo tempo di Monza, che il primo tempo non è stato male, onestamente, guardandolo a freddo. Speriamo bene perché io ho bisogno proprio di vittorie che ci facciano vedere anche avessimo chiamato Calzona un po' prima, penso che la gente lo sta dicendo. Allora, gol della Lazio, esatto. Dispiace gente come te non abbia spazio nelle compilation di Fisiosiamo. Amico mio, a me non dispiace onestamente. Ogni tanto mi hanno messo in passato, la maggior parte erano pezzettini di reaction, però io faccio questo tipo di intrattenimento in maniera molto diversa. Tifosiamo e roba simile cercano quelli là che urlano, che dicono parolacce, che si incazzano, che hanno un pochino, portano più interazione e più click, perché specialmente i tifosi delle squadre avversarie quando vanno a cercare una reaction di tifosi arrabbiati si divertono così, e io evidentemente diverto di meno di altri, io stesso ogni tanto mi capita di guardare e mi fa anche piacere onestamente non essere tirato in ballo, perché questi si prendono i pezzettini, li usano, monetizzano con i contenuti degli altri e onestamente non è neanche il massimo della correttezza, perché ti prendono, ti mettono, ti decontestualizzano, ti usano, ti sfruttano, non ti riconoscono niente, non ti avvertono nemmeno, quindi molto molto bene. Poi se vorranno collaborare in futuro con serietà, e allora ne parliamo. Allora, Conte ha già firmato. Conte chiama Politano, Conte è a un passo, svelato il contratto, spunta un nuovo allenatore, quanta potezza, lo so amico mio, purtroppo è così, l'unica arma che abbiamo sarebbe quella di non assecondarli, di non dare click a chi fa queste poi giravolte, perché poi la danno per certa, si prendono il click, poi dopo dicono è cambiata una cosa, nel calcio tutto è possibile, cambiano la versione e tu clicchi anche su quella e alla fine sempre là andiamo a finire. Uno desideroso di notizie, è una frase che sta girando su Twix, dice datemi notizie di Conte, anche false, voglio avere notizie di Conte, e purtroppo sì, è una battuta, ma fino a un certo punto. Che bello Diego, un abbraccione anche a te, grazie mille, grazie infinite ragazzi. Non siete 2-0, tutto a posto. Vicino. Siamo tutto a posto. Vabbè, era una speranza molto molto vacua. Perché aspetta, 2-1? È arrivato il 2-1? Vedi, non andiamo a rendere, Salernitano, non andiamo a rendere. E ha detto, c'è una. Assist di Maggiore dopo Felipe Anderson e Vesino al 7° e al 14°, subito al 16° Ciauna, e quindi vediamo, non è proprio finito. Hai ragione Giampiero, l'ho detto a inizio live, chi è iscritto al canale Telegram lo sa,
chi tiene la campanella riceve la notifica, chi mi segue sugli altri social l'ha saputo. Ogni tanto devo fare l'improvvisata, cioè gli deve venire il dubbio se non ci sono notizie, ma vuoi vedere che va live? Benvenuto Emanuele Simeoni, bentornato in realtà, nome che mi riporta memorie, e quindi hai ragione, però l'hai beccata la live e mi fa comunque piacere. È ancora presto per sapere l'allenatore, aspettiamo inizio maggio, sì Carlo, e poi c'è sempre dietro l'angolo anche la possibilità che adesso i due nomi sono Conte e Italiano. Conte, quello che fa infiammare un po' più i tifosi. Italiano, la notizia più logica, che avrebbe più senso in un percorso logico. Però non sempre De Laurentiis ha scelto con logica. Ci sono anche situazioni in cui De Laurentiis ha scelto perché ha ricevuto dei no e quindi è andato poi nella seconda, terza, quarta, quinta, settima scelta a seconda della situazione. Quindi non lo sappiamo. Io temo che De Laurentiis effettivamente continui a provarci con Conte, ma Conte ti faccia aspettare finché non si concretizzi qualcosa di importante per lui che lo convince di più. Purtroppo questa è la cosa. Secondo me De Laurentiis aveva provato a fare un po' come era riuscito con Spalletti, perché da Spalletti lui aveva avuto un mezzo sì a metà campionato, quando Gattuso non stava bene anche fisicamente, però Spalletti disse non voglio entrare in corsa un po', come ha detto anche Conte, e quindi noi ci attacchiamo a tutte le speranze possibili. Dice ok, Conte magari non in corsa, però a inizio stagione sì. La speranza è quella. La difficoltà è che però Spalletti si studia il Napoli, individua come risolvere delle problematiche, però già intravede delle cose, ed era un Napoli che aveva dei giocatori che ancora si stavano affermando e si stavano consolidando. Vedi Osimhen, poi si risolvere in quell'anno, si risolse la situazione di Insigne, poi Mertens, e quindi poi andò tutto bene. Qua con Conte serve una mezza rivoluzione, bisogna vedere se siamo in grado di farlo in questo momento, perché abbiamo perso un po' di attrattiva internazionale, soprattutto se non andiamo poi nell'Europa. Vorrei ricordare l'importanza dei titolari dei primi 60 minuti e dei titolari restanti, anche questo è mancato quest'anno. Assolutamente, Monir. Io oggi ho fatto un piccolo short partendo dalle parole di Guardiola, e ho preso i 10 gol che portava, insomma, la Serie A, i top 10 gol del Napoli dell'anno scorso, e si comincia con Elmas, gol di Elmas. Si continua con 2 gran gol di Simeone, quello di testa e quello col Verona da fuori area, così. Poi arrivano i gol un po' più famosi, il gol di Lorenzo contro l'Inter, i gol di Kvara, di Osimhen, senza dubbio, però ci sono anche quei gol lì. C'è il gol di Raspadori, che era un altro dei titolari degli altri minuti, e il Napoli sostituisce Petagna con Simeone, fa tanta roba. Quest'anno invece pochino, abbiamo fatto proprio pochino, perché Kim sostituito con Nathan, e poi che poi significa Juan Jesus, è un delitto. Non hai sostituito Don Belé, l'hai sostituito con Caiuste. Che cosa è cambiato? Voglio dire, non è cambiato niente. E le avvisaglie, come vedete nel video di ieri, le avvisaglie già si erano viste, non solo con il Monza dove perdiamo, ma in generale un po' di affanno. Avevamo un grandissimo vantaggio, quindi non c'era problema, il tifoso stava tranquillo, ma chi stava all'interno della società doveva capire che qualcosa bisognava cambiare, bisognava tenere sul pezzo anche quelli che stavano performando bene. Anghissà è andato sempre più gestendosi, perché non c'è nessuno che gli insidia il posto. Lobotka invece grande professionista, Zielinski ha gestito la situazione del contratto male, e il famoso vice di Lorenzo è un po' Zanoli, e anche quell'anno la Zanoli sì, Zanoli no, Beresischi no, ti rimani con Zanoli, poi togli Zanoli, metti Mazzocchi, non hai cambiato niente. Aveva funzionato l'alternanza Olivera-Mario Rui, però hanno un anno in più, e quindi questo va tenuto presente, come un anno in più avrà Politano, solo che l'alternanza con Lozano era una cosa e l'alternanza con Lindstrom non è un'altra cosa, e quindi un pochino hai fatto con Elmas, poi ti sei venduto pure Elmas e ci devi mettere Raspadori, che però
sulla fascia non funziona tanto, come non ha funzionato tanto Lindstrom. Vedete che nel recap generale della stagione quante cose che sono andate non benissimo. Impossibile una riconferma di Calzona, la vedo difficile, amico mio. Buonasera Albertone, un caffettino che prendo volentieri, questa è acqua, ma idealmente facciamo cin cin con un caffettino tedesco. Alla grande, grazie mille. Non ritengo impossibile, però Calzona ha sempre detto, l'ha detto proprio pubblicamente, io sono stato chiamato per questo finale di stagione, non abbiamo parlato del futuro. Se Calzona avesse fatto percorso netto, tutte vittorie, grandissime prestazioni, senza nessun'ombra, uno dice ok, riconsideriamo tutto, ti faccio un contratto serio, però poi devi mollare la nazionale perché è impensabile averlo a mezzo servizio, non può funzionare, ragazzi, può funzionare così in questo periodo, la nazionale è capitata in un momento in cui, ma non si può pensare che sia così, con il doppio impegno. E non vorrei esaltarmi troppo con Calzona perché purtroppo, per quanto uno cerca di essere obiettivo, quando fa il paragone con il Napoli di Mazzarri che viene subito prima, tutto sembra oltremodo funzionare, è un Napoli abbastanza normale, quello che stiamo vedendo con Calzona, con alti e bassi, con prestazioni decorose e altre meno, perché ci sono state anche prestazioni che non hanno funzionato anche con Calzona. Quindi il contratto che dovessi riconsiderare tutto e non puoi tenere la doppia, dovete considerare Calzona impegnato con la sua nazionale, quindi dovresti convincerlo, dovresti pagarlo bene, e non lo so nemmeno se è convinto De Laurentiis, siamo convinti tutti, quindi direi di trovare un'altra soluzione. Del genio oggi, Fiorentina in Europa miglior squadra per gegenpressing, ovvero recupero palla aggressione entro 6 secondi. Sì, vabbè, sappiamo che Italiano punta tanto su quello, uomo su uomo, quando ti devono aggredire, molto alti, a volte troppo alti, però anche ripartenza dal basso. Insomma, Italiano è un allenatore moderno, poi può piacere o meno, secondo me deve ancora smussare dei dettagli del suo gioco o forse anche del suo carattere, capire di essere un pochino più moderato su certe scelte. Sicuramente è una delle ipotesi che ritengo più plausibili, e poi va studiato bene, perché poi va studiato bene, dobbiamo capire effettivamente quanto la rosa della Fiorentina sia responsabile dell'altalenanza dei risultati, la mancanza di continuità di Italiano, se ci sono errori individuali proprio pacchiani, oppure se è proprio Italiano che prende dei gol per colpa sua. Quando sarà, se sarà, l'analisi sarà più profonda e quindi ne parleremo. Un De Zerbi che chiude col Brighton, magari se non finisce alla grande la stagione, diventa un nome fattibile o lo vedi definitivamente su un altro livello? Non lo so se è già considerato nel mondo a un livello più alto. Io credo che lui abbia voglia di rimanere nell'ambito della Premier, che è un punto d'arrivo. Quando tu arrivi alla Premier, tornare indietro in Italia, a meno che non stai andando male in Premier, non la vedo una grande scelta di carriera. Io credo che lui voglia rimanere lì. Si liberano panchine importanti, secondo me troppo importanti per De Zerbi, che sta facendo un percorso anche lui di crescita internazionale, anche con la lingua. Ragazzi, dobbiamo capirci bene, perché secondo me tantissimi allenatori sono molto molto bravi e preparati, e poi la differenza la fa come comunichi certe cose. Ecco perché io il film sul Napoli, quei pezzettini di vedere come Spalletti nel chiuso dello spogliatoio, sempre considerando che c'è una telecamera, quindi un po' contaminato, però ci sono dei momenti in cui tu non pensi c'è la telecamera, faccio così, è abbastanza spontaneo, e Spalletti in italiano riusciva poi a comunicare certe cose. Quando vai all'estero e sei italiano, De Zerbi non ha un inglese
fantasmagorico, quindi i giocatori potrebbero anche avere difficoltà a vedere e a capire tutte le idee se non sono semplicissime. Io sulla comunicazione ci tengo tantissimo, e lo stesso Guardiola si è preso belle pause per poi andare ad imparare l'inglese un po' meglio, è un inglese sicuramente accettabile a livello internazionale, però sono dettagli che fanno la differenza. Poi quando sei il migliore di tutti sono gli altri che si adattano e cercano di capirti. Se sei in rampa di lancio devi essere tu un pochino più studiare per poi migliorarti, quindi piano piano. Credo verrà italiano, dice Daniele. Buonasera, con queste ultime partite ci indicano chi ha voglia di restare, di riscattarci al meglio per esatto, ci deve far capire anche questo, la comunicazione è fondamentale. Mike, ma figurati, ci sono anche figure come il nostro amico Patrick, il telecronista di Paramount Plus, che ha origini inglesi ma che ha sposato una vomerese e che vive a Milano, quindi conosce un italiano, viene spesso utilizzato anche per fare nelle conferenze. Non lo so se l'abbiamo mai utilizzato noi come Napoli, può essere, mi pare una volta, però è un interprete che viene chiamato dalle varie squadre quando c'è da fare la domanda e da rispondere. Io sicuramente devo studiare ancora. Spalletti si è fatto capire in Russia, certo, assolutamente Mirko, e lì capisci anche quella che è l'attitudine. Idem comunque De Zerbi, che ha dovuto lavorare nello Shakhtar e mica è facile, quindi lì deve scattare per sopravvivenza un improvement, cioè devi per forza crescere e migliorare, e quindi quello è il percorso, non lo so se lui si sente già arrivato. Io credo che non abbia grande voglia di tornare in Italia, perché lui lo disse in Italia sono tutti allenatori, non mi sento libero di fare le mie scelte. Poi noi lo sappiamo, siamo un pochino anche più trancianti quando dobbiamo ok, Kiss non è buona, fase difensiva, e invece magari lo lasci lavorare, lo lasci crescere e ti dà delle soddisfazioni in futuro. Anderson, colpo di Giuntoli, esatto, se ne parla il parametro zero per la Juve, un colpo di Giuntoli, non proprio un colpo alla Giuntoli, questo ci deve far riflettere, che a seconda anche delle possibilità che ti danno nella società in cui vai, hai anche un margine diverso di scelta. Giuntoli è quello che, se il presidente ti dice io non voglio pagare commissioni, non prendermi i giocatori a parametro zero che poi devo pagare l'intermediario, la gente, i diritti d'immagine, così trovami quelli più giovani che possiamo pagare il cartellino, li paghiamo un certo ingaggio, e allora Giuntoli deve fare di questa necessità quella virtù. Ma se va alla Juve e dice no, non ti preoccupare, se trovi un grande parametro zero come fa l'Inter, così andiamocelo a prendere, noi possiamo investire sugli ingaggi, non abbiamo problemi. E allora ha individuato un giocatore che è ancora evidentemente fresco e che può ancora dare, molto duttile tra l'altro, Felipe Anderson, e va e se lo prende. Quindi ci si adatta anche a seconda della situazione che ti trovi, societaria in cui ti trovi. Colpo per Thiago Motta, dice si dice che la Juve voglia puntare su Thiago Motta, deve ancora risolvere con Allegri ancora per un altro anno, vediamo se la faranno, se troveranno un accordo di buona uscita, vediamo. Marat, no, come telecronista non credo proprio, anche perché io stesso, devo dire la verità, quando ascolto la telecronaca e ci sono un paio di ex giocatori italiani che hanno un accento stranissimo e quando commentano insieme ai telecronisti fanno pure una serie di errori, di strafalcioni. A me stesso non piacerebbe ascoltarmi in inglese, onestamente, perché sì, uno sopravvive dopo 10 anni, non ho problemi a capire, però fare una telecronaca per me sarebbe difficile anche in italiano. Ve lo ricordate quando la facevamo la telecronaca qua live in diretta? È un bellissimo esercizio, stancante sicuramente in italiano,
forse uno se la potrebbe cavicchiare, in inglese direi proprio di no. Come commento mi piacerebbe, ecco, come commento tecnico mi interesserebbe, ma fare tutta la telecronaca è difficile in un'altra lingua. Però sì, prima o poi sono convinto che qualche collaborazione lì succederà. Allora, alla fine rimane Allegri, fine forte della vittoria della Coppa Italia. Vediamo come finirà. Fra un po' vi devo abbandonare, poi vi recupero con Frosinone. Come te la giochi? Andrei di nuovo con Zielo per far rifiatare un po' JJ, e farei rifiatare un po' JJ, che credo abbia speso molte energie mentali di recente, senza dubbio, Valenti. Io quasi mi stavo attaccando al report dell'allenamento dove si parlava di palestra. Hanno recuperato sia Juan Jesus che Politano. Io credo che Calzona abbia individuato i suoi 11, che un po' era anche quello che faceva Spalletti, che aveva individuato i suoi 11, e c'era quel dubbietto di volta in volta con Olivera, Mario Rui e Politano Lozano, ma bene o male sapevamo benissimo quali erano gli 11 di Spalletti, sapevamo benissimo quali erano gli 11 di Sarri. Quindi io credo che Calzona sia un po' quel tipo di allenatore lì, italiano. Non ti devi fidare, perché ti può cambiare le carte in tavola all'ultimo secondo, ma Calzona è un po' come Sarri, è un po' come Spalletti. Io credo che abbia individuato i suoi 11 e si fida di questi qua. Poi dopo all'interno ogni tanto qualche decisione la prende. Un Gong titolare è stata una mezza sorpresa, però secondo me si è recuperato completamente, gioca ancora Juan Jesus. Non credo che Calzona abbia interesse né voglia di rischiare una scelta Nathan che forse nemmeno ti sta dando grandi esploit in allenamento, perché altrimenti l'avremmo visto, intravisto. Invece no, se non sono infortunati o squalificati, questi sono gli 11 titolari. Sappiamo che non ci sarà Olivera, quindi Mario Rui, e risolvi un problema. Se ha recuperato Politano, secondo me gioca Politano. È inutile pensare a Lindstrom un'altra volta, inutile pensare a Raspadori, che può giocare lì. Ecco, su Zielinski sì, io sono convinto che, avendolo anche fatto uscire, potrebbe ripartire da Zielinski. Ora è sparito Traoré, lo scopriremo. Su lei per il post Zielu, Giuseppe, io non lo metterei mai mezzala su lei lo devi lasciare o trequartista libero o lo puoi far partire dalla destra. È uno di quei giocatori che con il mancino che ha sulla destra, a piede invertito, funziona alla grande, ma è uno che deve stare più vicino all'attacco. Non lo arretrerei a centrocampo, perché poi gli devi far fare tutta una serie di lavori di copertura, di contrasti, che non credo che Sule abbia. Sule è un grandissimo talento, ma anche lui un po' piccolino, un po' mingherlino. 3-1 ancora Anderson, niente da fare. La partita migliore è stata proprio Longimina, perché parlava di quella là che veniva. Esatto. Quindi sì, Sule è un bel giocatore, sicuramente un bel giocatore, ma la Juve vuole utilizzarlo per monetizzare alla grande e fare il resto della sua campagna acquisti. Non credo proprio che il Napoli voglia partecipare a questo tipo di asta, perché ci sarà un po' di concorrenza per Sule. Però in una zona di campo dove Sule, Kulusevski, Zaniolo, tutti questi mezze punte col sinistro che li metti a destra, c'hai Politano, o risolvi Politano e lo vendi, e non credo che ci sta tutta questa richiesta per Politano. Parlatemi di Arabia quando vi volete parlare di Arabia, ma no, Conte non ha chiamato proprio a Politano, proprio Politano, che con Conte non giocherebbe mai, proprio mai. Vabbè, se risolvi Politano e allora fai Ngong e un altro qualsiasi, va benissimo, ma finché restano questi due sono nomi proprio che non riesco nemmeno a infiammare la mia fantasia, perché sono illogici, e i nomi illogici non mi danno idea. Che ne pensi se tornasse Insigne, Gabriele? No. Insigne ha dato il massimo con noi, quello che poteva fare. Adesso l'età aumenta, dopo 2 anni in America si perdono i ritmi che sono i ritmi italiani. Assolutamente no. Rimaniamo con un'immagine, con un ricordo di Insigne ad alto, medio-alto livello. Non roviniamo anche Insigne, anche perché Insigne viene
e deve fare il vice di Kvara, perché poi Insigne è un altro di quelli che lo puoi mettere solo lì, non si adatta sotto punta, non si adatta, ogni tanto è stato messo falso a 9, prende solo mazzate ma non è roba sua, a destra non lo puoi mettere. Si poteva immaginare un finale di carriera un pochino più arretrato perché aveva resistenza, aveva anche la voglia il sacrificio di rincorrere un avversario, l'ha sempre fatto, però dopo 2 anni in America, 2 o 3 anni in America diventa difficile. Quindi no, non vorrei, basta con le minestrine, ragazzi, basta. Idee nuove. Quando è che il Napoli è andato bene? Quando sono venute le idee nuove, è arrivato Kvar, la freschezza, è arrivato Kim, che uno non se l'aspetta. Idee nuove, servono idee nuove. A chi lo vuole Carega, dici tu. Ho avuto un brivido perché il ritorno in senso un addio di Kvara. No, state tranquilli. Addio di Kvara che dobbiamo mettere in preventivo prima o poi, spero non quest'anno, ma non con il ritorno di Insigne. No, assolutamente no. Secondo te perché su 2 allenatori subentrati entrambi hanno sempre giustificato le non vittorie con i pochi allenamenti, mentre a Roma con DDR, l'ho detto all'inglese, DDR pare non essere così. Ci sono due cose. Prima di tutto, sono poche le partite dove De Rossi ha dovuto giustificare le non vittorie, perché De Rossi è andato molto molto bene, media punti molto alta. L'hanno fatto entrare nell'ambiente, conosce l'ambiente De Rossi, e veramente perché è uno di quelli che potevi paragonare solamente. Il paragone con Cannavaro lo capisco perché entrambi giocatori della nazionale molto famosi, Core de Roma e Core Napoli, siamo d'accordo, però diversi, perché Cannavaro non è stato nel Napoli nel pieno della sua carriera. De Rossi sì, De Rossi era il capitano in pectore che doveva poi diventarlo, quindi molto dentro, mentre Cannavaro è andato via a fare le sue esperienze, però l'hanno inserito in un momento particolare della stagione della Roma, dove c'erano partite un po' più abbordabili, con il tempo di lavorare, mentre noi abbiamo buttato alla carlona Mazzarri direttamente con la Champions League, con un percorso difficilissimo per Mazzarri. Idem Calzona che direttamente il Barcellona senza manco un allenamento. Anche nella scelta di fare un esonero e di mettere uno nuovo, li devi mettere in condizione di avere uno slancio importante. E che sarebbe stata un'idea un pochino più convincente, ma invece si è scelto di fare altro, no? Buonasera amica Bellini, buonasera amici Bellini, buonasera Valerio. Ho letto il tuo messaggio, ma in che cosa posso esserti utile? Non lo so, mo vediamo. Ci possono essere dubbi, certezze, così. Mo lancio anche il... Ho letto l'ultima domanda, probabilmente perché Napoli, proprio per il DNA degli ultimi anni, attenzione, ha bisogno di più certezze. Ci ha provato anche Ancelotti a lasciare più libertà ai giocatori e si sono sentiti un po' spaesati, quindi probabilmente ai giocatori del Napoli serve avere la coperta di Linus, di avere più allenamenti. La Roma è importante avere fiducia e tonicità nei muscoli. Infatti i colleghi che ridevano che Dybala e Lukaku non avrebbero fatto 10 partite quest'anno, a parte che Gufare è da sfigati, in realtà è una coppia che è andata bene, hanno saltato qualche partita, forse potrebbe essere questa una risposta, ma non è la risposta, una delle possibili risposte. Bene, io ho lanciato il link per chiunque volesse entrare a salutarci, a fare domande, a litigare. Non penso che voglio litigare, ma siamo pronti a tutto. Mentre la Lazio, noi la guardiamo in sottofondo, 3-1. Guido, io non ho capito e quindi chiedo se tu hai capito, perché la UEFA non è stata chiara. Si sta parlando addirittura del sesto posto utile. E tu da me lo vuoi, se la UEFA non è chiara. No, dico, però si sta avverando quello che tu mi dicevi, non pensiamo al quinto, perché poi aumentano sempre e non vorrei poi arrivare punto a punto, no, ancora più psicodramma. Allora, io vengo accusato di essere qualcuno, e ha ragione, cioè io lo abbraccerei, prolisso, noioso, anti-Napoli, cioè, ma almeno cretinate non ve le ho mai detto.
se non hanno le idee chiare loro, al massimo li posso ispirare. Esatto. Un abbraccio Daniele, benvenuto. Ciao, ragazzi. Se hai una domanda, una considerazione, un abbraccio, tutto quello che vuoi. Allora, innanzitutto complimenti, perché la trasmissione è veramente gagliarda, bisogna dirlo, perché esprime dei temi molto onesti e attendibili. Sono poche, diciamo, le fonti da cui possiamo garantirci queste notizie così accurate e attendibili, diciamo. Mi fa molto piacere seguirvi sempre. Io volevo una considerazione ancora sul fattore: come mai queste testate giornalistiche continuano a sparare nomi a zero, tipo Antonio Conte? Io non credo che queste voci siano vere, credo solo che vogliano solo riempire un po' i titoli delle testate, così vogliono attirare solo gente per ascoltare notizie fuorvianti, perché io penso che De Laurentiis non spenda mai 10 milioni di euro solamente per un allenatore. Io penso che crede in un progetto, secondo me, di rifondazione, però non credo che investa dei soldi unicamente per un solo obiettivo. Io penso che debba rifondare dall'inizio e quindi non investirà assolutamente tutto il ricavato delle possibili vendite o cessioni di giocatori top. Assolutamente non credo in questo. Credo che comunque De Laurentiis abbia sempre preso decisioni molto sagge e spero che lo faccia anche l'anno prossimo, non come quest'anno. E quindi cosa ne pensate voi su questo progetto nuovo che ci sarà? Perfetto, Guido. Io, il canale è tuo. Vabbè, Guido, però la domanda partiva da una considerazione sui giornali, insomma, che hanno avuto un'evoluzione, allora, o forse un'involuzione. Consentitemi, no, va bene, no, ma ho ascoltato con attenzione e gioia, penso. Allora, quando Valerio ha iniziato questo percorso, non vi preoccupate, non parto da Gutenberg. Mi ricordo che faceva anche video, no, del raggiungimento degli obiettivi da 10.000 lire, no? Quindi ho un po' a del miracoloso quello che facciamo, per considerare che io sono tornato adesso, ho visto il messaggio, c'era da fare e stanotte tradurrò film, no? Oggi non ci siamo proprio scritti o sentiti, però a volte ci sentiamo, ci scriviamo. A un certo punto ha smesso di pensare a un obiettivo. Credo che tu non hai fatto un video poi con le 100.000 è del miracoloso il fatto che comunque si sono raggruppati attorno a lui. Io faccio solo disastri, un numero notevole di persone che vede il calcio adesso in maniera, forse già un po' prima, in maniera molto più esigente. Una cosa che io vi dissi dal primo momento è attiva. Esigenza e attiva, cioè vuole essere protagonista in maniera seria. Allora veniamo alla domanda che mi pone da un altro punto di vista, una cosa che mi sarebbe piaciuto dirvi la prossima volta, ma a questo punto ve la dico subito. Questo gioco dei nomi non mi piace, perché è come, mo non faccio nessuna battuta dei 1000 nomi, è come se io ho l'umido in casa, chiamo il pittore, mi chiede un sacco di soldi, mi pitta, mi fa come si chiama, è bello, e dopo un mese ho di nuovo l'umido in casa e dico: ma con tutti i soldi che ho speso di pittore, eccetera, se non risolvo alla fonte il problema, posso stare a pittare ogni settimana. Allora, io mi sono posto delle domande a cui attualmente non so dare risposte, però le voglio condividere con voi, perché sono propedeutiche a quello che il nostro amico ci ha fatto notare. Perché De Laurentiis ha smantellato il centrocampo? Tutta la guerra quest'anno è stata fatta in particolare contro un uomo, Juan Jesus, perché non abbiamo sostituito Kim. Ok che non abbiamo sostituito Kim, ci sarebbe da dire, attenzione, Juan Jesus non è affatto bidone, perché preso uno svincolato, lo paghi anche poco, anche se questo giocatore avesse reso pochissimo. I bidoni sono ben altri, tutto sommato Bale, che fu acquistato a 100 milioni da Real Madrid, gran giocatore, però non ha reso per quella cifra e sbagliava a volte dei gol facili, ha fatto anche dei gol clamorosi, attenzione. Però tu lo pagasti mister 100 milioni di euro, attenzione, molto prima di Ronaldo alla Juve, 100 milioni. Io mi sono posto questa domanda perché il punto debole del Napoli, che era il punto forte dell'anno scorso, è stato il centrocampo. Sei partito con intanto due incognite, Zelinski ed Elmas, che abbiamo capito, come dicevo io, che erano più che incognite, tant'è vero che uno è stato venduto
dopo la partita con la Juve, finto infortunato, e non è stato preso nessuno al suo posto per oltre un mese, indebolendo tipo. E un altro andrà all'Inter ed è stato umiliato, con Demme che, tranne quel permesso, quasi fosse una indulgenza papale di Mazzarri, per cortesia facciamocelo queste 2 o 3 partite perché sto proprio senza più nessuno, però tu hai indebolito fortemente sia come qualità che come quantità un reparto che sapevi tra l'altro si sarebbe indebolito temporaneamente nel periodo della Coppa d'Africa con Anghissà. Allora qual è la domanda che mi sono posto? E arrivo al Conte. È un momento di sbandamento dettato dal nervosismo, qualunque cosa, perché se è un momento di sbandamento prolungato, perché intanto deve arrivare questo, il mercato, cazzate, scusate, intanto noi abbiamo indebolito dall'inizio della stagione e poi nel momento in cui tu avevi perso un sacco di punti, sono le ultime giornate della girone dell'andata dove devi vincere e vincere bene, non vincere Valerio, vincere e vincere bene per far tornare la consapevolezza ai nostri giocatori che sono tornati dominanti. Quindi il Napoli in quelle partite doveva fare i punti e vincere 3-0, 3-0, invece perse 3-0 col Torino, è stata depressione totale, 28 punti, ciao, non andrà in Champions League, poi può darsi che ci vanno 8 squadre, ok, ma 28 punti, ne devi fare 44 nel girone, perché io dissi, secondo me 72 quest'anno è una quota bassa. Oppure, ha ragione Massimiliano Gallo, è finito il ciclo di De Laurentiis, perché se la prima ipotesi, ed è propedeutica ai nomi, noi possiamo sperare che è stato un momento, per quanto un po' prolungato e insomma sicuramente molto negativo, ma finito temporaneamente di sbandamento di De Laurentiis, che può tornare in gran carriera e rifonda con delle intuizioni giuste, ma se è iniziato il declino, tu accontenti gli stolti, Conte ha firmato Guardiola eccetera, ma in realtà è la macchia di umido che tu stai rappezzando ma non sai da dove è partita l'infiltrazione. A me interessa capire da dove è partita l'infiltrazione. Sul fatto di Conte al mio modesto avviso potrebbe venire a Napoli se veramente vengono chiuse tutte le caselle. Secondo me non è un nome in questo momento in Europa al centro del progetto di determinate società, perché che se ne dica in Italia che risolve, a Tottenham ha fatto molto male e ha lasciato molte macerie, la squadra ha fatto, la gente se lo ricorda, è stata eliminata in Champions League agli ottavi della prima, non segnando manco un gol, 2 brutte partite, neanche la famosa foga inglese, insomma, lì, proprio 2 partite spenti anonime. Nelle coppe non ha mai fatto benissimo Conte. Però potrebbe venire a Napoli 16 al Bayern al quello, al Liverpool al quello, alla Juve Thiago Motta perché giunto lì comincia a avere sempre più peso specifico eccetera eccetera. Ma secondo me in questo momento non viene a Napoli perché lui aspira alla Juve, ma è una sensazione, io non ho nessun amico procuratore, è sempre secondo me non è, e ce lo dice la storia del Napoli, l'uomo giusto per il Napoli, perché noi gli allenatori di un certo tipo, anche di alto livello, hanno fatto male. È vero che è un tipo tosto, ma è più tosto che coraggioso, e a noi serve un tipo più coraggioso che tosto. Chiaro. Daniele. Poi, scusa, non posso rispondere non per viltà, eccetera, ma proprio per onestà, non dico quella parola perché ormai mi fa venire a vomitare per conviene per... E che ne so perché gli altri giornali fanno chiedere allora, nel senso, per vendere i giornali, non sono io che ne scrivo 275.000 nomi, non posso rispondere. Quando lo farò io, dici, Guido, tu prima eri un certo tipo di persona, adesso ti stai divertendo a scrivere, e io dico, hai ragione, oppure incomincio a arrampicarmi sugli specchi, ma accusatemi per colpe mie, non per colpe non mie, almeno questo, detemelo mica. Grazie mille Dani, se vuoi aggiungere qualcosa. Scusa, la risposta è lunga, mi rendo conto, però mi ha permesso voi siete stati molto esaustivi in questo che chiediamo, almeno i tifosi che ci tengono veramente, essendo non un grande esperto di calcio. E poi un altro tema che mi punge molto è il fattore che
su una cosa ha ragione De Laurentiis, e mi batterò sempre su questo aspetto. Abbiamo vinto uno scudetto con onestà, perché comunque io adesso non sono pratico di economia o altri temi specifici, però se noi pensiamo che squadre come l'Inter e Milan è la storia hanno un po' stufato con questa storia. Adesso la storia non c'è più. Se noi vediamo la partita di ieri Europa League, se la sono giocata Milan e Roma, due squadre secondo me allo stesso livello. Sì, il Milan è blasonato, è un club che ha vinto tanto, anch'io sono un grande estimatore del Milan di Ancelotti, eccetera, però sono squadre che ormai loro l'hanno dato e potrebbero fare spazio a società come il Napoli, a società che investono soldi veri, che non fanno octree o altre baggianate come banche e cose varie, che sono degne di nota, di rispetto. Però per quanto mi riguarda io apprezzo il lavoro di uno come De Laurentiis, come commisso, che comunque ha fondato una società su un progetto solido, un progetto valido, e ha dato là a costo della costruzione di centri sportivi, di giovanili, che in Italia non se ne vedono proprio. E quindi questo è, io spero che queste squadre incomincino un pochettino, e questi tifosi insomma incomincino un pochettino a guardare il calcio in una maniera un pochettino più leggera, un po' più stabile a livello economico, e non parlare poi di grande storia con 300 milioni di euro di debito. Questo è che mi dispiace un po', sinceramente. Ma questa osservazione, che tra l'altro io sto apprezzando nel corso di questi mesi, che stanno diventando tanto, non solo la puntualità delle domande, ma la serenità e la pacatezza delle domande, ed è una isola felice, perché insomma basta girarci attorno e litigano anche persone molto esperte di 60-65 anni, no? Che uno si aspetterebbe dopo tanti anni di carriera alle spalle di giornalismo, che non ti metti a litigare per una parata di un portiere. Quindi intanto vi faccio i complimenti. Il problema è che temo di no, spero che si stia sbagliando, ma non perché ho qualcosa contro Massimiliano Gallo, oggi lo cito per nome e cognome, perché se lui stesso ha detto spero di sbagliarmi, perché se lui avesse ragione sono seri problemi. La foto famosa di De Laurentiis, il patto con gli ultra, e De Laurentiis per me ha avuto un sacco di meriti in questi anni, rovinati dalla sua pessima comunicazione, cioè rovinati in comunicazione, perché non per la serietà della gestione del Napoli. La comunicazione di De Laurentiis ci espone a tutto, alle battute, e espone a rovinare il suo lavoro. Il problema è che De Laurentiis è stato un uomo solo, sempre. Solo sulla lotta agli ultra, solo sulla pulizia degli stadi, solo su tutto. E in quelle famose intercettazioni noi sentimmo cosa succedeva nelle riunioni di Lega, era imbarazzante. Lui veramente sembrava lo sciamo del villaggio, non so per come era trattato. E d'altronde il calcio non l'ha seguito. E quella foto spero che non significa, io ormai mi sto facendo vecchio, ma sapete, basta, tanto nessuno l'ha voluto cambiare. Sì, io continuerò a sparare a zero, però l'invito, faccio il patto degli ultimi anni di questa mia gestione del calcio Napoli, me la vivo in serenità. Questa può essere un'analisi. Però la gestione, De Laurentiis sta per fare 20 anni del calcio Napoli, l'allenatore, scusate, il presidente con l'anzianità di servizio maggiore in Serie A, no? Che è quello che ha più anni, ma nessuno gli è stato appresso. Ragazzi, noi siamo appena reduci meno male che io ho detto una cosa del genere. Io non posso dirvi quello che succederà, ma so che succederà qualcosa di brutto ogni volta e so come viene gestita, no? Cioè la foto che ha fatto il giro del mondo col bandierone col topo è di una gravità enorme, perché noi rischiamo di rendere questo campionato un campionato sempre più per pochi pezzenti che spendono poco, che alzano la voce, che fanno a botte e escludono. Il calcio sta diventando purtroppo uno sport per una classe alto borghese. Dobbiamo accettare il fatto che Guido Gentili vede 20 anni avanti agli altri, e quello che diceva anni fa era così, e sta diventando uno sport per un pubblico alto borghese. Se tu ti rivolgi a un pubblico alto borghese che ha capacità di spesa, poi metti qualche biglietto, insomma il terzo anello del Campo Nou, eccetera,
Quello è il calcio. Abbiamo visto il Bernabeu, l'Emirates, eccetera. C'è gente, ma l'abbiamo visto prima ancora nell'NBA. Io in settimana vedevo Lakers scrivono quando hanno vinto, mo ne hanno perse 2. E quello che mi faceva impressione, in senso positivo, è come è cambiato negli anni in cui sono cresciuto il pubblico prima del Great Western Forum, adesso lo Stap Center, il Crypto Center di Campbell. Non c'era un bianco, portoricani, giancani, gente di colore, ma gente che spende tutti con la maglietta, con i bambini che hanno mangiato, che mangiano, eccetera. E così sta andando il calcio. Tutti devono avere 2 piani di ristoranti anche stellati di ottimo livello per i distinti in curva, la maglietta, ma cioè il costo del biglietto non è il costo principale, è il costo a fianco al quale tu, un genitore, spendi altri 100 euro, e noi andiamo appresso a questa gentaglia che viene scusata, che viene mitizzata, che viene, come si chiama? E addirittura i giocatori fanno i patti con perché la cosa più grave è che di 50 fotografi, 50, cioè queste le balle, non c'è stato uno che è andato a prendergli la bandiera, ma che stai facendo? Anzi, c'era uno col braccio così, bravo, 5.000 euro di multa, i tifosi te la paghiamo noi e noi andiamo appresso a questa cosa qua. Cosa c'entra? Che De Laurentiis non ha fatto le battaglie negli stadi, i delinquenti, la droga, eccetera. Non sto dicendo che De Laurentiis è lo scemo, ma è stato trattato come lo scemo nel villaggio. Alla fine, dopo 19 anni, si è stancato e il patto con quella creme dei tifosi, eccetera. Ovvero stiamo andando nella direzione diametralmente opposta di dove sta andando il calcio. Superlega o no? Non è più uno sport popolare, è uno sport per persone che hanno capacità di reddito. Punto. Guido ti piace? Non interessa il giudizio di Guido Gentile, interessa l'analisi di Guido Gentile. I gusti di Guido Gentile non interessano a nessuno e non devono interessare perché sono gusti di una persona, non fanno campione. Ma questo è il calcio del presente e il calcio del futuro. Se tu vuoi andare nel calcio del futuro devi prendere il treno adesso e noi stiamo prendendo il treno dei barbari. Di nuovo, la sostenibilità economica delle squadre, ma l'abbiamo sentita ogni anno, no, cambierà il fair play, no, ma adesso l'indice di liquidità, là, tranne l'anno scorso, vincono sempre le squadre più indebitate e Marotti ha portato il sistema Juve all'Inter, Conte, grandi debiti, non ti paghiamo il premio stipendio, che l'Inter quest'anno vincerà, non si capisce con quanti milioni di debiti, un proprietario che sparisce perché tutti i creditori, non interessa a nessuno, non interessa a Gravina, che aspettiamo che darà la coppa all'Inter, perché siamo gli scemi del villaggio. Il problema è che dove ha sbagliato De Laurentiis, che dove aveva una comunicazione forte, efficace, efficiente e senza parolacce, perché lui era nel giusto, nessuno gli poteva dire niente, ha detto quando c'era Calciopoli io mi occupavo di cinema, voi facevate gli imbrogli, quando c'era Passa un po' il Topoli voi facevate gli imbrogli, eccetera, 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 e ha detto perché doveva difendere manco il Napoli, manco la città di Napoli, se stesso, e questo io rimprovero sempre a De Laurentiis. Poi che altre cose io le farei in modo diverso, ma di nuovo non c'entra. Porca miseria, hai fatto tutto bene, potevi vincere di più, potevi fare quello, ok, però nessuno ti può dire che ha avuto una gestione folle e scellerata e dove per 18 anni andavi a prestiti delinquenti. No, perché devi rovinare tutto quello? Il problema con quelle parolacce, con quelle esternazioni, il motorino, siete delle me, come si chiama? Male, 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 perché vieni inquadrato come una macchietta, quando invece una macchietta non sei uno che spacchi il centesimo. De Laurentiis anche nel cinema è uno che ha sempre spaccato il centesimo, poi quando ha capito che era finita l'ha abbandonato, è ormai proprio residuale, però non l'ha abbandonato riempiendosi di debiti come Cecchi Goli, l'ha abbandonato perché da imprenditore furbo, quando ha capito, ha detto sta andando così, è finito questo filone, basta, non mi incaponisco, anche qua uno è bravo un imprenditore, quando non si incaponisce legato al ricordo, quando ho sentito nominare Insigne, non ti devi incaponire del ricordo, gli imprenditori non devono essere romantici e nostalgici, se no sei un artista e scrivi Leila, Eric Clapton, sei un imprenditore, un altro lavoro, no? Però nessuno, cioè se quest'anno l'Inter, ma è successo alla Juve, la Juve che ha dovuto taroccare i bilanci per far vedere che erano meno indebitati di là con tutte quelle operazioni lì, a nessuno interessato, cioè alla fine dobbiamo accettare che nel sistema Lega Calcio, come questo, a voi non interessa il fatto della bandiera, però vi faccio notare, quella bandiera qualcuno l'ha stampata,
perché non è un foglio di carta così. E già qualcuno l'ha fatto entrare in quello stadio, perché se dobbiamo continuare questa battaglia, che siamo 4 scemi, siamo Valerio, io, Tore e Fabio, ci mettiamo noi, abbiamo capito, siamo noi 4 scemi. L'hanno sventolata per tutta la partita, nessuno di Stewart è andato a dire niente, lui è andato a prendere, non è vero che non l'ha vista, ci sono le foto, e non è vero che è stato 8 secondi, è stato 42 secondi, l'ha data e poi se l'hai ripresa, cioè il filmato integrale, nessun fotografo l'ha fermato, nessun compagno l'ha fermato, c'erano i dirigenti a fianco lui della Roma, l'ha fermato. Significa che intanto quel singolo gesto ha messo in moto prima, durante e dopo tutto un circuito di persone che non portano reddito a calcio, portano il calcio a essere uno sport in Italia ancora per questi Zulù degli anni '80, quando il calcio moderno, cioè il Santiago Bernabéu, non ha una barriera tra tutti i settori. Tu teoricamente potresti scavalcare, che non devi scavalcare, tra i distinti la curva, mica ci sono plexica, vetro cemento, barriere, fossati, cioè la prima fila, puoi dare la mano al giocatore come i campionati inglesi, no? E noi stiamo con i fossati, con le gabbie, la gente che butta sacchi di pipì alle persone. Siamo gli Zulù degli anni '80, ma questo non è un problema. Il problema è che è un calcio povero. E il calcio è diventato uno sport ricco di debiti, però è rivolto a un'utenza che può spendere per avere 3 abbonamenti per poter vedere la partita, la Champions, per comprare la maglietta originale al figlio, perché quando va lì deve andare al museo, deve portarlo a mangiare, tra fine e primo tempo che non fai, ma non mangi un'altra volta, non per questi pezzenti. E questo mi indigna moltissimo, ancora più del razzismo, perché il razzismo è una cosa gravissima, ma ancora più grave ed è gravissima, che queste persone ci indirizzeranno verso la povertà. E infatti il campionato italiano conta pochissimo. E abbiamo anche una testimonianza di Nicola che fa lo steward e si fa varie partite al nord. Non dico cretinate. No, infatti, quando faccio lo steward si scambiano il fumo vicino a me, oppure rischiate di prendere. Ma perché un ragazzo del genere si deve prendere uno schiaffo, tra l'altro da un intossicato? Ma ha ragione. Lo steward, giusto, veramente se ci sono quelli gli stripper che invadono il campo, quello con le maniere là, ma ci può essere, però tant'è vero, quanti episodi del genere succedono in questi campionati? 1 o 2 e sono di colore. Qua è gente che sta spiritata, no? Ma non c'è un telegiornale che dopo il derby ha detto che gli hanno sequestrato di tutto, mazze ferrate, chiavi inglesi, cioè, ma tu vai a una partita con le armi delle lotte medievali, ma stiamo ancora appresso a questi Zulù, però nessun accenno, perché il sistema, però un sistema di pezzi. Oggi sono arrabbiato, ma non con voi, che invece perché vedo il presente e vedo il futuro e non è roseo, come se il futuro non è roseo, ma non è che perché sono un genio, cioè è davanti ai nostri occhi, devi solo leggere A, B, C, che ci vuole a leggere A, B e C, però sembra che tutti hanno paura di perdere questi 4 questa è vera sta cosa, che quella bandiera è in curva da 20 anni. Adesso siamo andati, che quello proprio che diceva Guido, cioè vuol dire che questa stampa è stata approvata ed è stata sempre accettata in generale da tutte le istituzioni. Io però quando devo tracciare la linea dico almeno non venga proprio dai calciatori che prendono e fanno così, perché poi loro sono gli esempi del domani, perché i bambini li vedono come idoli assoluti e possono fare qualsiasi cosa e verranno sempre e comunque imitati. Vincenzo, ma stai perdendo peso? Ti vedo sciupando dentro? Stai una fare. Mi sto dando da fare. Alla grande. Mi sto dando pure Achille se ne è accorto nel gruppo. Buonasera amici. Sta diventando Vincenzino. No. Rimane sempre. Non posso mai diventare Vincenzino. Vincenzello sì, magari. Ecco. Vabbè, io comunque non sapendo di cosa stavate parlando, praticamente sono venuto giusto per
salutarvi e parlare anche un po' ho visto praticamente, durante la live mi sono rivisto gli ultimi tre video che hai fatto, Valerio, che lo riguarda Sarò con te e quell'altro pure. In effetti volevo parlare un po' riguardo alla prossima stagione, ecco. Vai, in pratica è meglio andare a fare un profilo basso, perché se poi, come hai detto tu, Vale, se poi uno si illude, viene Conte, può venire anche Conte, ma se poi si illude e non viene Conte, rimane male, no? Viene deluso. Quindi meglio un profilo basso e che magari se pure arriva Conte, a te fa piacere di più, capì? Questo sì. Che poi vabbè, comunque sia, per me fa piacere di stare in vostra compagnia, proprio perché il tuo pensiero, specialmente te, Valerio, mi rispecchia. Ecco, è il mio stesso pensiero, siamo tutti uniti e mi fa piacere di stare con voi. Ok, È un piacere enorme, grazie infinite. Ci vediamo. Voglio precisare una cosa, Valerio, Vai. perché già so come si comportano poi determinati colleghi, perché poi è stata la narrativa che ci siamo dovuto sorbire l'anno scorso, l'anno prima. Questa gente vuole trasformare gli stadi in dei teatri, proprio a me, insomma, che so la differenza tra un cinema e un teatro, cioè. No, li vediamo. Non mi sembra che il Bernabeu di Bernabeu City era un teatro, anzi c'è il club, quello dietro la curva, che sono tutti vestiti con le maglie bianche, che hanno anche i trespoli dove mettersi con i magari, perché sono organizzati. Quindi non è che il tifo organizzato è necessariamente un tifo moscio e spento. Su qua io oggi sono un muro, nel senso, perché poi già lo so, no, questo personaggio che Bataleo vuole trasformare, no. Si può fare casino, tifare senza essere un delinquente. Io non ci sto su questo. E lo dimostrano, ricordiamoci l'anno scorso in Siviglia. Poi ci sono anche in questi episodi, ma li stanno prosciugando, cammin facendo, perché gli anni 80 sono finiti da 40 anni. Tant'è vero che Bernabé, noi facevamo lo speciale con Valerio, lui me lo chiese, era squalificato quando ci fu Real Madrid-Napoli, nonostante era potentissimo, perché era uno stadio veramente molto discolo. Non era proprio l'esempio di sportività. L'Inter ci rimise una semifinale, la biglia, no? Quindi comunque ci hanno lavorato, anche perché se tu spendi dei soldi, non puoi spendere tanti soldi per poi metterti in mano a questi Zulù. Quindi non esiste, però il binomio vogliamo trasformare. No, noi vogliamo gli stati che fanno casino, ma di persone che vanno a tifare la propria squadra. E si può fare benissimo, e abbiamo tantissimi esempi in giro per l'Europa. Quindi, punto, non ci passa qui, per dire lo straniero. Ma fai vedere solo una di queste foto, la più grande, perché contate quanti fotografi ci sono. Non è possibile, io su questo non ci posso passare sopra. Non c'è stato uno che ha trovato indegno quel gesto. Quindi non usciamo qua, sono 4 scemi, non sapevo, non ho visto, pochi secondi. La cosa grave non è il gesto che ha fatto, le bugie che io mi devo sorbire dopo. Io gli avrei dato 20 giornate di squalifica, non perché ha preso la bandiera, perché l'hai presa, non me ne frega niente, però almeno non mentire. Sì, vabbè,
questa è la nuova frontiera del fare la cosa e poi di negare anche l'evidenza. Sì, perché se tu sei uno sportivo e togli la mia, contateli, e stanno anche davanti a lui. C'è l'ira di Dio di gente. Nessuno l'ha trovato indegno. Poi se lo fai vedere tutto, fai vedere, non è che è un topolino piccolo, no? Fai vedere lui, no? Scendi, è gigantesco. Non l'ha visto. Ma questa gente non porta il reddito che ti renderà sostenibile per concorrere, questo alla fine è la cosa finale, ad altissimi livelli. Poi indebitamento, quello è un altro discorso, però per concorrere ad alti livelli, anche se la Roma sta andando bene, però tu devi vedere alla lunga, alla distanza quanto andiamo bene. Alla distanza c'è che il campionato italiano ha dovuto accettare fortemente a ribasso i diritti televisivi con prezzo fissato, con la speranza che poi se vanno bene le cose lo rialziamo. Questo è un fatto, non è ipotesi. I famosi di 1,5 miliardi, 1,5 miliardi, 900 eccetera, quanto sono stati? 750, non vorrei sbagliare, però forse 800 sono stati pagati di meno delle più pessimistiche previsioni là, perché è il campionato inglese. Abbiamo un super tifoso che è pronto anche con le cose dietro. Il treno non si tocca, però. Mi senti? Parli? Ti metto qua. No, forse non guarda, non ci sei. Sei in diretta. Navajo. Per una questione di ritmo lo togliamo un attimo e poi lo recuperiamo, perché altrimenti non si perde il ritmo della trasmissione. Ti chiedevano, Guido, novità su Allegri. Secondo te Giuntoli lo sta piazzando al Napoli con Manna? Sarebbe proprio la vera e propria talpa al contrario, che va, prende e poi ci viene a rovinare così. Lo escluderei. Bisogna vedere che tipo di separazione, se ci sarà separazione, no? Perché lui formalmente ha un altro anno di contratto. Chi non ha contratto mi sembra che sia Gasperini, forse lo stesso Juric, vabbè, italiano lo sappiamo. È una mia sensazione che Giuntoli voglia rifondare, ma anche perché lui è andato lì per dire sono quello che ha fatto tornare a vincere la Juve, non è andato lì a scaldare la sedia, e quindi deve lasciare la sua impronta. Penso che ci possano essere queste separazioni. Se poi Allegri avesse fatto qualcosa di favoloso, la vittoria della Coppa Italia, sì, me ne vado sempre con un trofeo, però non è qualcosa di favoloso. Io poi alla fine terza arriverà, se non crolla, diciamo, la Juve. La sfida sarà tra Thiago Motta, metti che Thiago Motta poi ha delle sirene in campionati esteri e fa il doppio salto come è giusto che sia, ma lì sono giochi interni. La Juve, Elkan ha fatto una assemblea degli azionisti che ci fa pensare che Allegri abbia finito il ciclo della Juve, perché non è stato nominato, ha nominato pure me un altro po', no, per scherzare, no? Con numeri enormi, tranne 2 settori che sono indebitati, uno è la Juve, l'altro non lo nominiamo perché poi sono colleghi. La sensazione è che le strade, però è una sensazione, ripeto, posso anche benissimo sbagliarmi, che venga a Napoli. Mi prendo questo complimento, Guido. Antonio che dice: io sono cresciuto seguendo Paolo Reggiani su Telegrafo Sport, sono sicuro che sarai per qualche ragazzino oggi quello che Paolo è stato per me ed è che è stato anche per me, quindi Antonio condivido con te questa cosa, perché era un faro veramente nella notte per me, che già si urlava prima, adesso è peggio. E mentre Paolo portava avanti un discorso di analisi un pochino più equilibrato, un po' più calmo, e io da lì mi è venuta questa passione anche
del racconto, anche quando devo ascoltare, prima che decidessi di parlarne, anche solo per ascoltare, io sapevo mezz'ora la dedicavo a quello che mi dava un pochino più di soddisfazione di analisi calcistica, quindi per me questo è un complimento enorme. Guido, sei invecchiato. So pure certo pure non hanno mancato a me. Ma chi dice che dobbiamo tornare è un anno meno di me. Esatto. Valerio. Dicevi, Guido? Sei 40, vero? E io 41. No, nel senso, io non ho mai detto che dobbiamo tornare. Sarei già contento se è vero che c'è una programmazione di 3 anni, che fa 3 anni proviamo a rivincere. Io non ho mai detto che l'anno, anzi, io vi ho già detto l'anno prossimo non vinciamo lo scudetto. E dici, come fai a dire? Assolutamente. Ma infatti non ho capito, l'idea di tornare a vincere subito non rischia di essere deleteria. Data la nostra reale dimensione, non sarebbe meglio tornare a essere competitivi? Oltretutto, Vanity, io credo che sia non meglio, ma quasi inevitabile. Cioè, vedo difficile ridiventare subito competitivi. Serviranno parecchi cambiamenti. Quindi, il Navaco, io ti vedevamo, però forse non ci sentivi. L'Engler azzurro, se vuoi riprovare. Ma guarda, io ho la mia idea sulla gestione dei Laurentiis molto complessa, diciamo solo su un aspetto, quello sportivo, che c'è stato un momento storico di estrema fragilità del calcio italiano, dove tutte le grandi big stavano messe malissimo, hanno cambiato più proprietà, indebitate, ma proprio deboli calcisticamente, e lì dovevi vincere con continuità a metterti sul tetto del mondo. Il Napoli si è accontentato, non è stato capace, il potere, quello che vuoi, di piazzamenti. Secondo me si poteva fare meglio, ma perché il momento storico era estremamente propizio. Mai è successo nella storia del calcio che tutti insieme contemporaneamente, le 7 sorelle. Adesso già non è più così, perché tra l'altro era stato detto non è possibile che le milanesi devono tornare, le milanesi si è aiutato in tutti i modi possibili per queste milanesi che lo stesso non navigano proprio nell'oro, eccetera. Quindi già non è lo stesso momento in cui si è trovato all'inizio della Laurentiis. Quindi già saranno indebitati, però non c'è quella fragilità che era caratterizzata del calcio italiano in quegli anni. Che fino a quest'anno ha avuto, con questi limiti, una gestione comunque solida, sia sportivamente che economicamente parlando, solida. Quello nessuno glielo può dire. E quello che gli dico io è che secondo me, per le sue capacità, per quello che ha il Napoli, ma poteva fare nettamente meglio questo. Questo fatto ma si poteva, si poteva fare molto meglio da tutti i punti di vista. Valerio, che è stato un faro nella luce, sottolineava in diretta alcune situazioni. Lui è stato uno dei primi, se non il solo, a dire ma sto Lozano, lo so, non mi piace, interessa, ma Lozano so soldi, cioè c'è tutto un mercato che tra l'altro non ha competitor, perché non ha il competitor dell'Inter, del Milan, cioè che tu devi solo non conquistare, è già tuo, non devi conquistare, non devi fare nulla se non far arrivare le magliette. Noi l'abbiamo snobbato, ma quelli sono soldi fatturato, non solo, ma anche legami che tu crei con altre nazioni, tipo, cioè, popolarità e peso che ti può aiutare a avere sempre più peso, che ti può aiutare a vincere qualche trofeo in più. Il trofeo in più è peso politico, quindi ogni cosa può essere importante, quindi non mettiamoci a fare di tutti i settori dove si poteva far meglio. Adesso non siamo così forti e gli altri si sono rafforzati, e in più abbiamo il punto interrogativo, lo ripetiamo sempre, di questa nuova Champions League. Intanto è più lunga, è più ricca, quindi fai più partite, ti pagano di più e tu in questo momento non devi perdere il treno, forse lo perdi. Lo puoi perdere un anno con dei sacrifici, con una campagna acquisti attenta, indovinata, geniale, ti rimetti in corsa. Non è detto che gli altri te lo facciano fare, perché torniamo al punto di partenza. De Laurentiis torna a avere quella lucidità almeno di un tempo, o è veramente in fase di declino? Non so darvi questa risposta, ce lo daranno le settimane a venire, però se la prima ipotesi, allora per qualche altro anno possiamo sperare, e poi si devono fare però dei passi in avanti per agganciare i treni e per andare nelle cabine di testa di questi treni, non rimanere nell'ultimo vagone.
Se invece la seconda ipotesi è più tristerello il fatto. Per onestà non so dirvi, perché stiamo unendo i puntini. Per ora i puntini vanno più verso la seconda ipotesi, però abbiamo speranza, per ora abbiamo speranza. Lo vedremo nelle scelte future. Come servirebbe, qua lancio un appello al Presidente, una dichiarazione per una volta seria, serena, anche di dire no, non lo faccio più sullo stadio. Non si può continuare, lo so che i colleghi sparano cretinate eccetera, ma sul capitolo stadio, anche perché è talmente facile poi sbugiardarli, c'è una costruzione grande come uno stadio che prevede dei costi, dei tempi, dei vincoli, cioè adesso scoprono che Bagnoli non si può alzare sopra una certa altezza, ma che cosa fate insomma dalla mattina alla sera? Quindi io per esempio una dichiarazione seria sullo stadio, che mi sembra invece più una questione di mettere a far litigare un po' le componenti, sperando poi di avere una situazione politicamente migliore dove non esporsi troppo finanziariamente, da questa è l'impressione, perché sullo stadio il Presidente potrebbe anche fare una conferenza, non dove fa 8.000 a parentesi, questo è il progetto dello stadio che io ho pensato, boom, con tutte le, come si chiama, tanto quello è lo stadio, che tu compri 8 ettari lì, o li compri lì o te li regalano lì, quello è lo stadio, a meno che non lo fai sull'acqua che ha delle altre componenti, lo stadio quello è. Intanto capiamo, 40.000 come dicevi sempre, 50.000, 60.000, 52.000, 2 anelli, 3 anelli, ovale, cosa, che tipo di copertura, facci vedere questo progetto. Il progetto tanto non è il terreno che ti cambia il progetto, tranne se non lo vuoi fare in altezza sulle nuvole. Un po' di chiarezza. Guido, quello che invece è più pressante è la questione del centro sportivo, perché abbiamo saputo, ci hanno detto che il Napoli deve lasciare Castelvolturno dove è infitto, e io avevo cominciato a leggere che ci stavano delle possibilità di proroga eccetera eccetera. Valentino quindi questo mi chiede quando scade, verrà prorogato 2025, fine 2025 o 2026, quindi 2025. Anche lì, cioè, porca miseria, cioè, per quanto è bellissimo il territorio, cioè, siamo tutti innamorati di quelle terre del napoletano, però sono 20 anni, cioè, non è che è l'isola di King Kong, Skull Island, che tu non sai dov'è, coperta dalle nuvole, là. Quello è il territorio della provincia di Napoli, puoi andare nella provincia di Caserta, la provincia di Avellino, lì, non l'ha mai detta. Però ormai te le sei viste tutte, cioè, conosci ogni centimetro, conosce più lui quel territorio, quel catasto di Napoli. Cioè non capisco per esempio sul centro sportivo, perché lui ha sempre detto lo faccio, poi non l'ha fatto, poi non ne ha parlato più, non torna a parlarne. Bagnoli, la federazione di tennis, il progetto l'ha presentato, non è faremo, cioè quello è il progetto, quelli sono i me. Ci riproviamo per un'ultima volta. Navaco, ci senti? Adesso penso che ci siamo, no? Evviva, sì, ti sentiamo anche noi. Buonasera a tutti ragazzi. Buonasera. Piacere vederti. Considerazioni, domande? A te. Vabbè, l'ultimo passaggi no, perché sono stato mi sono appiccicato la connessione, telefono, computer. Quindi ragazzi, io sono un malato di Napoli come tutti voi, ovviamente. Ultimamente si soffre tutte le domeniche. Vabbè, però sembra che già adesso ci stiamo riprendendo. Sul presidente vorrei dire, io non lo contesto e non lo appoggio. Ha fatto un sacco di cose buone, però qualche volta si sta zitto. È una legittima. È stata poca America e si aprono pochi fatti suoi. Deve delegare, ragazzi, a persone serie, a persone competenti, ma lo deve fare. Spero che quest'anno abbia capito sta cosa. Lo speriamo tutti, ma lui deve dettare le guide, le linee guide filosofiche, aziendali, economiche, anche etiche e morali. È giusto, perché ha detto queste sono le linee della mia società, del mio modo di vedere
la vita imprenditoriale, la vita sportiva, ed è giusto. E poi valuti i risultati. Io però, per esempio, il nostro amico ha detto una cosa vera, come possiamo dare? Intanto siamo contenti che ha vinto lui, non la tecnologia, quindi per ora ha ripristinato il collegamento. Certo, un anno amaro. È stato difficile per tutti voi, io molto male, ho cercato di tirarvi sul morale, farvi vedere le cose con una certa chiarezza e lucidità, però ci sono i modi fin quando non muori, ci sono i modi nella vita per non solo rialzarsi, ma ritornare in gran carriera. Quest'anno non alzeremo trofei, quindi in questo modo ti puoi prendere tutti gli sfottimenti di questo mondo, ma quelli non interessano. Mi interessa mantenere alta la passione di tifosi. Allora, di tifosi come te, come Valerio, come Vincenzone, non mi preoccupa, non si spegnerà mai, perché l'età che abbiamo. Mi preoccupa dei bambini. Perché, Presidente, non fai una bella open day al San Paolo con tutti i bambini, le scuole calcio, li fai incontrare i giocatori, come si chiama, anche li fai... rendili protagonisti una domenica quando è finito il campionato o un infrasettimanale, tanto non dobbiamo fare le coppe, eccetera, dedicato solo alle famiglie e ai bambini, perché i bambini che quest'anno hanno più pianto, hanno versato più lacrime che gioia, noi li dobbiamo, non che noi non meritiamo, diciamo, attenzione e rispetto, però insomma siamo gli adulti che li guidano, no, nel loro cammino, no? Guido non può stare con tutti questi bambini per ovvie ragioni, che non è uno e trino, no? Allora io penso a loro, Presidente, sempre sotto il tuo totale controllo, no? Una giornata al San Paolo dedicata però ai bambini, non ai giornalisti, ai bambini, alle famiglie, padri, figli, nonni, nipoti, ai bambini, perché loro sono quelli più fragili, sono quelli che hanno pianto di più, sono quelli che sono stati feriti di più da questa brutta stagione, ma tu gli puoi regalare una gioia che non dimenticheranno mai, quella di comunque vedere da vicino, abbastanza vicino, i loro beniamini. Io lancio questa proposta. Anche perché dopo una stagione come quella dell'anno scorso, specialmente i bambini, ma come tutti noi, ma chi si aspettava una cosa del genere? Ma questo ormai è passato e presente, non lo puoi cambiare. E io, al contrario di qualcuno che veniva questo Guido è pessimista, parla solo mai, non è vero, io sono sempre improntato che abbiamo un problema. Perché è nato questo problema? Perché la prima cosa tu devi accettare che c'è un problema. Da dove nasce questo problema? Ero stanco, sono andato a sbattere sul palco. Non devo guidare stanco. Così. Ok, ripariamo il palco. Allora, poi, dopo la risoluzione del problema, bisogna fare meglio. Allora, quest'anno non puoi fare meglio perché non puoi vincere. Niente, non puoi vincere nessuna cosa. Però puoi fare delle soluzioni. Puoi fare una di queste che tutto sommato a costo, non dico zero, bassissimo, no? Però fai in forma ridotta un open day a Castelvolturno, per esempio non c'è dialogo con un certo tipo di organizzazioni, non tutti i tifi organizzati sono violenti, ci sono tantissimi, soprattutto in giro del mondo, club organizzati che sono fatti di famiglie, no? Che avrebbero voglia di entrare maggiore in contatto. Fai un'iniziativa, non so, l'anno prossimo l'abbonamento, chi sottoscrive l'abbonamento può comprare il 50% la maglia originale, però autografata, la mandiamo autografata, in modo tale che vedi lo stadio con le maglie azzurre e premi chi si lega al calcio, perché comunque sottoscrivere un abbonamento è un sacrificio economico, è anche un gesto d'amore. Non so, puoi inventarti le cose. A me piangermi addosso, non ci accide nessuno, l'altro non piace, perché è nulla, manco aria fritta, è nulla. A me piace vedere qualcosa, voglio vedere il tavolo di legno, altrimenti non. Allora, questa stagione è una stagione negativa? Sì, ok. La possiamo rendere positiva? No. Possiamo comunque cominciare a mettere qualche tassello per il futuro? Sì, se uno lo vuole fare. Oppure dobbiamo parlare, farò lo stadio, ovvio che ti seguono più persone perché sono solo 22.000, ma crescono ogni giorno quelli di Valerio, però ci vuole tempo per farli crescere.
Però intanto iniziative. Quando io dissi, lo scrissi, quelle iniziative, di quelle 8, 6 ne ha fatte De Laurentiis. Allora gliene regalo altre 2 stasera, gratis, anche se Valerio mi rimproverà, perché non bisogna fare le cose gratis. Infatti mi fermo a 2. No, va più che bene, perché è quello che io mi auspico, insomma, guardare al futuro, è l'idea di dare un pochino più di considerazione a quelli che Presidente, si informi, perché uno che si informa su tutto, è attentissimo e può fare il giro ogni tanto, quando ha tempo, quando uno per esempio si trova in alcune città e va ospite di un club organizzato come a Monaco, come a New York, cioè di quelli seri, gestiti seriamente, visto che lui nomina 86 milioni di simpatizzanti, però tu li nomini e rimangono lì. Allora tu ti informi, dici no, quello sono persone serie, non sono esaltati, fissi un appuntamento, quel giorno il presidente ti va a trovare, passa un'oretta, come si chiama. Si possono fare cose anche a costo zero, ma che creano legame, perché il patrimonio umano, culturale e generazionale che ha Napoli non ce le hanno le altre squadre italiane, per ovvie ragioni di emigrazione in giro. Allora, lui ha ragione, ha detto io non voglio confondere, però poi ha fatto la foto al Brina, vabbè, non fa niente. Però ti puoi informare, ti ricordi quel ragazzo meraviglioso che parlava anche di cucina brasiliano, cioè, ci sono persone che tifano Napoli anche in maniera assolutamente folle, perché un brasiliano dovrebbe dire, che lo vedono in maniera pulita, serena, non violenta, eccetera, però sono abbandonati a loro stessi. Cioè, sono arrivato a 3, basta, se no lavoro gratis. Posso dire deve andare apposta, però quando noi abbiamo giocato è irrefrenabile Guido oggi. Vai Vincenzo. No, volevo chiederti, io adesso dovrei uscire, faccio posto per altri, perché diciamo che mia madre vorrebbe anche vedere un po' di televisione. Quindi, va bene. Ci sentiamo nel gruppo, ok? Vi abbraccio. Un abbraccio a Vincenzo. Signori, noi siamo quasi per salutarci anche noi. Aspettiamo giusto che la Lazio prenda questi 3 punti e ci metta un po' di pressione. Perché non è finito il campionato. Il campionato è ancora lungo, Guido. È lunghissimo. Ollie Benji. Io sto aspettando il caffè di mia moglie. Stai aspettando? Il caffè di mia moglie. È un ottimo caffè. Sacro. Vale, io se permetti volevo aggiungere solo un piccolo aspetto, no? Vai. Io ho visto la partita clamorosa Liverpool-Atalanta, ecco, una squadra come l'Atalanta che veramente continua ogni anno a sorprendere, non vince campionati, non vince coppe, però è un martello pneumatico. Questo è il discorso. Vabbè, non parliamo più, basta. Non ne nasceranno altri. Diciamo che riesce sempre a sfornare nuovi, è qualcosa di eccezionale, è un progetto di lungo termine, no? Non vincono mai niente, si emozionano con queste prestazioni, cioè è impressionante. Il discorso che fai, Daniele, ti muto perché penso sia un pochino di contatti di microfono. Il discorso che fai secondo me va affrontato, perché l'Atalanta è la squadra, penso, Guido, con l'allenatore più longevo in Serie A. Sì. Quindi gli hanno dato le chiavi. In Serie A è un caso proprio clamoroso. Il caso più unico che è proprio una roba alla Ferguson. Gli hanno dato le chiavi di un progetto. Oltretutto ricordo questa storia di bonus che lui ha sul contratto su giocatori che aumentano il loro valore. Cioè quando vanno a loro a rivendere Højlund, l'attaccante al Manchester United, lui prende una percentuale della crescita che è riuscito a far fare dal giocatore. Quindi è parte integrante di quello che è anche il mercato, insomma veramente la figura del manager. Ora, dopo l'esploit di Liverpool, il nome è chiaramente girato, perché se ne è parlato spesso. De Laurentiis apprezza, non apprezza Gasperini, non lo so, perché io la figura
proprio come uomo non mi convince troppo. Però è l'idea che mi piace, cioè l'idea di individuare un allenatore su cui tu credi, ci punti, e ti fa crescere i giovani, non ha paura a lanciare i giovani. Cioè uno Zanoli probabilmente Gasperini l'avrebbe mandato a fare le sue corse sulla fascia. Guido, secondo te De Laurentiis ha quest'idea, ora al di là di che sia Gasperini o no, cioè di lasciare un pochino più di iniziativa anche a lungo termine, perché gli ultimi contratti sono stati sempre 2+1, 1+1 di bonus. Si spasserino prima. Gasperini sono da 8 stagioni all'Atalanta, che per il campionato italiano è Jurassic Park, quindi lode alla proprietà e lode a lui, passato anche attraverso crisi dove tutti lo davano fuori, il litigio col Papu Gomez, la società ha preferito lui che è il idolo della città, ricordiamolo, perché noi qua non siamo ideologici, non ci facciamo condizionare dall'anti, perché non siamo dalle simpatie poi può piacere o meno come fa stare in campo la squadra, però insomma è uno che tosto. Ha fatto un quarto di finale di Champions League, fu eliminato 2-1 dal Paris Saint-Germain. È tosta. L'amico dice bene, dice non vincono nulla, sì, è sempre per quel discorso. Dai la possibilità all'Atalanta di indebitarsi di 100 milioni, vedi come anche loro avrebbero vinto, non di 350 milioni, di 100 milioni. È il sistema che ha creato una sproporzione enorme, perché nessuno dice niente, però alla fine negli ultimi 30 e passani, a parte il giubileo, Inter, Juve e Milan, anzi se non ci fosse stata Calciopoli, Juve, Milan, peggio ancora, cioè Calciopoli poi ha scoperchiato il vaso di Pandora e ha permesso pure all'Inter, altrimenti non erano manco le 3 squadre. Però non credo che venga a Napoli per tante ragioni. Potrebbe aver rinnovato e lo tengo segreto, potrebbe pure alla fine spuntare che va al Milan lui, tutti dicono però vediamo, nel senso, sempre il punto, come sta De Laurentiis, si ritrova la lucidità, perché attenzione, l'allenatore è chiaro che è importante, voi dite, però sono importanti pure le strategie che metti in campo a inizio contratto, le sinergie, la visione comune, perché ti prendi Gasperini, poi incominciano a pensare in maniera diversa e dici com'è che ha fatto male o Conte o Guardiola eccetera, perché alla fine sono 2 universi, sono acqua e olio, non si uniranno mai. Quindi di nuovo torno su questo punto. Ok, è chiaro che ci sono dei nomi importantissimi, anche quest'anno si liberano, però dobbiamo capire se si ritrova la lucidità e se poi anche nella conflittualità, come quella che a un certo punto c'è stata con Spalletti e De Laurentiis, però si è scelta una strada, tu non entri più, tu, tuo figlio a Castelvolturno e poi ci facciamo i conti alla fine. Anche quella è una strategia, no? Però almeno è stata una strategia separata ma comune nel senso non che si sono uniti, però ho detto io vado per la mia strada, la rispetto, perché non si può andare che un giorno dice una cosa, un giorno dice un'altra. Chiaramente tutta una serie di tifosi sono accomodati da un certo tipo di giornalismo, quelli come voi più intelligenti, più attenti si rompono le scatole, vogliono chiarezza, vogliono capirci e non vogliono passare un altro anno di sofferenza, perché tu puoi anche non vincere, come quest'anno non vincerà il campionato all'Atalanta, ma fai un bel campionato. Se lui avesse detto quel famoso discorso, noi ci serve un anno manco di ricostruzione, quest'anno temo di aver fatto gli errori, adesso è tardi, è un anno cuscinetto, tra un anno di ricostruzione e un anno dello scudetto, già ci preparava e cerchiamo comunque di renderlo meno cuscinetto possibile. Invece c'è stata omertà, ho sbagliato io, poi l'unico errore che non incatenato a Castelvolturno Spalletti, ha creato malcontento, scontri ideologici tra persone e non va bene, serve chiarezza. Tu puoi anche dire, se lui dice quella cosa e la fa veramente, mi servono 3 anni per vincere, non è detto che vinci, mi sembra un discorso di buonsenso, non a quelli che dicono l'anno prossimo, perché 3 anni per ricostruire, rafforzare e provare a vincere mi sembra un discorso di buonsenso, e non è detto che gli altri te lo consentano, no? Però
adesso meritiamo di più, siamo il Napoli, no, meritiamo chiarezza, perché non tutti i giornalisti sono ignorantoni e non tutti i tifosi sono degli zotici. Credo di poterlo dire. 4-1 di questa Lazio. No, ma sarà dura, ragazzi, il settimo posto sarà dura. Visto che è dura, io mi sposto con un'analisi tattica e abbiamo un campo vuoto che dobbiamo riempire con la formazione che poi domani, perché Angela giustamente mi chiedeva, ma domani video per partita? Sì, non sarà facile perché tengo un po' di viaggi da fare, ma dobbiamo già stabilirla qua, la formazione. Allora, la cosa che mi entusiasma di meno, vedi che cosa mi ha coinvolto. Infatti chiedo più agli amici così. Te lo sei ricordato Navarro? Da un po' che non lo dici. Dicevo Navajo, a Navajo chiedevo il portiere. Navas. Mo cambiare per che cosa? Mi hai detto. Bene. Facciamo i giocatori anche un po' più grandi così si vedono. Daniele, terzino destro. Facciamo non me lo sbagliare. Mazzocchi. C'è questo problema del microfono, non ho capito se è l'attacco del tuo, forse è l'attacco della cosa, quindi lo stacchiamo. Ecco, meglio, alla grande. Quindi tu metti Mazzocchi, ma perché telefono è giapponese. Di Lorenzo Gigante. Dopodiché, Guido, chiedo a te, visto che Rachmani lo metto io, perché secondo me gioca Rachmani, visto che Juan Jesus un po' in palestra, un po' adesso, oggi ha recuperato, ci hanno fatto sapere, si è allenato con il gruppo, secondo te Juan Jesus, Ostigard o Nathan? Tu sai che queste cose non mi appassionano. Diciamo che se non gioca Juan Jesus e gioca, però il Frosinone dovrebbe giocare Nathan, non Ostigard, che non c'è questo bisogno di forza di testa. Se non gioca nessuno di loro due, il fatto è grave, perché significa che quella è la fiducia nei suoi giocatori, perché poi però bisogna capire quanto è acciaccato, no? JJ. Secondo me gioca JJ in alternativa a Nathan, però secondo me, tranne che non è veramente acciaccato JJ. Esatto, perché ha lavorato col gruppo, ma magari ha dei postumi. A parte la cosa semplice, parentesi brevissima, dei 12 euro, ti ringrazio della cortesia che hai recuperato quella clip, però una cosa più importante, tornando al calcio, ho detto ragazzi, nessuno vuole fare brutta figura, sono giocatori professionisti di Serie A, tra l'altro hanno lo scudetto sul petto, un allenatore molto serio e preparato, che si gioca anche la chance per far vedere che ha tutte le caratteristiche tecniche, umane, professionali per essere il primo allenatore. Questa cosa cambiamo tutti, come si chiama? Mazzariana memoria, come il Chievo, come il Frosinone, non esiste. Gente che dice io li manderei tutti a lavorare 11, non si fa così, 2 o 3 pedine, ma anche per una questione proprio di gamba ci sta, ma questa idea che voi pensavate che queste giornate, gli esperimenti si cambiano 12 titolare ecco, e poi formalmente è ancora possibile questo settimo posto, quindi non è il Monza e il Torino possono fare queste partite degli esperimenti per vedere anche determinati giocatori per l'anno prossimo, ma il Napoli non si può concedere degli esperimenti, anche dei cambi. Olivera, ma non è un esperimento, è un cambio funzionale per provare a vincere la partita. Assolutamente. Mettiamo Mario Rui perché sappiamo che Olivera è infortunato. Quello che ci dice Angela io lo seguo alla lettera, perché secondo me con Mario Rui il centrocampo è quello là, con Anghissà che secondo me ha fatto una partita discreta, degno di quello che ci ricordiamo di lui contro il Monza. Lobotka senza alcun dubbio, e abbiamo sempre il dubbio di Zielinski, che però insomma è anche uscito, quindi non l'ha fatta tutta, si è comportato abbastanza bene. Senti, secondo me adesso se sta bene le gioca lui.
No, Piotr. Devi provarli a vincere queste partite, Valerio. Ormai ha fatto uscire fuori l'alibi, questi, ma non ci credeva manco lui quando ha detto io devo vederli, poi risca. Politano, che è tornato in gruppo anche lui dopo una giornata in palestra, Osimhen e Kvaratskhelia. Io non credo che ci siano molti dubbi. Si abbassa troppo il livello, anche se Zelinski l'ha subito psicologicamente il colpo di quell'umiliazione. L'ha subito e come? Il ragazzo tra l'altro ci teneva la maglia. Però si abbassa proprio tanto il livello qualitativo. Il lavoro di taglio e cucito, di raccordo, ripeto, pure nelle partite opache di Zelinski, però tu vedi i giocatori che hanno una capacità tecnica superiore alla media e rinunciarci così a cuor leggero è stato veramente deleterio. Qui una domanda interessante di Carlema. Situazione portieri dell'anno prossimo. Ti dico la mia. Bella domanda. Tu sai benissimo come la penso. È meeting fuori da non ci accide nessuno, il miglior presidente, Pappone, Meret scarso, predestinato, eccetera. E ho provato a fare queste notti mentre traducevo questo ragionamento. Noi quest'anno, è una delle ragioni per cui dissi dall'inizio, noi non lotteremo, non vinceremo, non lotteremo per lo scudetto, perché avevamo un sacco di incognite. Visto che mi avete nominato Meret, ci fermiamo solo a Meret. Meret ebbe un rinnovo proprio all'ultimo, cioè dopo che non era arrivato il portiere fino all'ultimo giorno del mercato, è stato portiere titolare, poi hanno fatto questo rinnovo 1 con l'opzione, quindi quest'anno era in scadenza proprio questa opzione unilaterale. Però facciamo un'analisi logica. L'anno scorso il Napoli vince il campionato, Meret ha fatto benino, non è un portiere anziano, i portieri ormai giocano a 43, 44, 45, cioè non ha 30 anni e non ha uno stipendio da 4,5 come Osimhen, 4 come Lozano, eccetera. Perché? Mi sono domandato. Me lo sono tenuto nel cassetto perché Meret è dato un personaggio, è un capitolo dove litigano tutti e io non mi piace litigare, mi piace ragionare. Beh, sia da un punto di vista dell'età, sia da un punto di vista del vincolo dell'ingaggio, sia da un punto di vista della situazione, hai vinto lo scudetto, ha fatto bene, era il momento opportuno per fare almeno un 3+1, non dico 5 anni di prolungamento. Non è stato rinnovato a Meret a inizio campionato. Noi abbiamo iniziato il campionato con Meret in scadenza, con questa opzione si è raggiunto un numero di presenze, che non è però un grande segno di fiducia. Attestato di stima, è un grande attestato di stima. E ripeto, attenzione, non ha uno stipendio altissimo, quindi non è che dice noi stiamo abbassando gli stipendi, poi pretende, non ha l'ultimo stipendio della sua vita, cioè Meret ha 15 anni di carriera davanti a sé, parecchi stipendi ancora importanti. Non è 30 anni e mezzo, 31 anni, io lo voglio sveccare. Cioè, ragazzo, quanti ne ha? 26 adesso? Credo di sì. 25 ne ha fatti, no? Quindi è bello e buono che rinnovi 3 anni e fra 3 anni più uno se ne parla. Meret c'ha un contratto di 5 anni fino a 35 anni e un altro diciamo fino a 40 anni, quindi manco lui lo vincoli per dire a una squadra mi è sembrato un segno di debolezza. Allora torno indietro, secondo me c'è stato, ma probabilmente sbagliato, prendetela come assolutamente un'intuizione sbagliata, 27 intanto sì, ti ho detto 26 li ha fatti. E intanto un procuratore molto serio che non lo sentiamo mai in radio, parla una volta all'anno eccetera, non rompe le scatole, però quando c'è stata una cosa che non è andata bene ne ha parlato una sola volta. Un ragazzo molto serio, una famiglia molto seria, benissimo, tutto. C'è stato sicuramente un gesto molto professionale di venire incontro alla società, ma secondo me c'è stata anche una richiesta molto professionale. Io ti vengo incontro, ti faccio questo rinnovo, se no sono a scadenza eccetera, ma tu non me lo tocchi, mio ragazzo. Infatti Meret non è mai stato messo in discussione, ha avuto 3 allenatori, anche quando è tornato Gollini ha fatto bene perché lui è infortunato. Io vi avevo detto tornerà Meret anche alla prima giornata dove di nuovo è disponibile. Secondo me c'è stata questa cosa qua, perché tu hai detto tu il ragazzo me lo fai giocare sempre titolare, perché noi comunque dobbiamo
tutelare il patrimonio umano e professionale del nostro assistito, ma manco se mi fa 4 papere di seguito la devi mettere in discussione. È lui il titolare. Infatti tutti gli allenatori hanno avuto, anche da un punto di vista dialettico, una posizione, qua invece vedete, chiara, netta, trasparente. Però secondo me resta un punto interrogativo. Questo punto interrogativo mi è stato rafforzato da una frase totalmente fuori luogo, infelice del presidente, quando si sedette a fianco a lui, gli fece complimenti. Quella, per chi sa leggere tra le righe, è un segno di debolezza. Non gli devi fare nulla. Se lui ha fatto bene, punto, gli fai il rinnovo. Dicendo così mi hai confermato che tu non ci credevi, sei quasi rimasto sorpreso e ti accontento, ma sei stato bravo, eccetera, eccetera. Quindi Meret sarà un punto interrogativo. Io non so scioglierlo questo punto interrogativo, ma probabilmente ho sbagliato tutto, intravedo degli elementi di debolezza, però porca miseria, sono stati rinnovati Mario Rui e Di Lorenzo e Politano, che hanno 30 anni con contratti anche più onerosi di Meret. Se Meret, campione d'Italia, ha fatto bene, titolare tutta la stagione l'anno scorso, non gliel'hai rinnovato, non punti su di lui. Tra l'altro Gollini non è di nostra proprietà, quindi andrebbe riscattato. Tra l'altro, lo ripeto, con un procuratore che veramente non ha alimentato nessuna polemica, quindi è anche molto più facile da un punto di vista, oltre che dialettico, professionale, approcciarsi a uno che ha litigato, poi chiedi scusa, poi ospita la radio, eccetera, perché si creano un po' di rancori, tu ti siedi. Invece c'erano delle condizioni anche umane molto favorevoli, non solo se professionali, economiche, di età del ragazzo. Ho questo dubbio, posso averlo? Consentite. Il secondo dubbio è anche Gollini, che comunque non è nostro, e quindi andrebbe fatto un discorso, però Gollini che continua a essere in bilico a fare il secondo, e poi invece è nostro sicuramente Caprile, che dovrebbe tornare dopo l'esperienza. Valerio, su Meret, diciamo le cose vere, il casino l'hanno fatto i colleghi che hanno creato una situazione tossica enorme su Meret. Allora, Meret non è Alisson nel suo momento di splendore, tra l'altro che sfiga il Liverpool, affronta le partite decisive delle coppe sempre senza Alisson. Però non è manco questo bidone che tu dici questo non è capace di gestire la pressione della porta del Napoli. Qua si tratta di capire, ma sono l'allenatore dei portieri, allenatori in prima, in seconda. Questo portiere messo in determinate condizioni anche umane, cancellando il passato, può progredire ancora? Se sì, quanto tempo serve e che margini? Questo è, mi sta bene anche questo livello buono di un portiere, perché non è un portiere mediocre. Poi fa dei suoi errori, ma li ha fatti Donnarumma, molto più grave, in un quarto di finale. Spesso li fa. Quindi, però si è creato un meccanismo perverso alimentato da questo linguaggio tossico di contrapposizione, guelfi grillini con toni esasperati, accesi, a volte anche volgari di litigio, scarsissimo predestinato, che comunque non ha aiutato nessuno. Di nuovo, noi dobbiamo capire i margini di miglioramento, se ci sono, di questo ragazzo, ma lo possono capire gli allenatori. Sicuramente la società nell'anno post scudetto, quindi cavolo, nell'anno migliore possibile, tu hai trionfato con lo scudetto, quindi teoricamente con lo scudetto ha fatto rendere tutti bene, non c'è stato un giocatore che dice questo giocatore ha reso malissimo, no? E se in quell'occasione tu alla fine hai rinnovato quei due, che poi sono diventati 3, e lui no, non mi dite che sta puntando su Renti. Se adesso De Renti se ne esce con un rinnovo quadriennale più opzione dell'1, allora la società ha deciso di puntare su Meret. Qual è il problema? Io che non sono tossico, ho detto. Per ora i dubbi ci sono. Hiram dice vedrei Meret e Caprile prossimi portieri. Io qua non sono sicuro, nel senso che poi riprendi Caprile per fargli fare il secondo in un momento in cui lui secondo me ha bisogno di giocare. Cioè Caprile fa vedere grandi cose, rischi di bloccargli quel momento di crescita che secondo me un portiere deve avere. Empoli proprio perfetto, perché alla fine comunque loro è una squadra che subisce tanti tiri, quindi lo tieni sotto pressione, è una squadra che gioca a calcio, quindi anche l'impostazione dal basso,
Quindi l'idea Empoli mi piaceva, l'idea Caprile secondo portiere non mi convince tanto. Però per esempio ci sono tanti meccanismi, a parte stavo ragionando su Meret, no? L'anno scorso una delle chiavi di lettura è stata che Spalletti è stato bravo a minimizzare dei difetti che la squadra, perché ce li aveva nessuna squadra. Qual è secondo me, di nuovo, non ho il verbo assoluto e a volte lo si vede, che non è tempestivo nell'uscita, a volte lo è, perché non è mai tempestivo sempre, no? E infatti anche questo ti stupisce, significa che non ce l'ha distinto naturale, no? Perché a volte è bene là. Come puoi minimizzare? Beh, intanto un sistema di gioco che non tutti i cross devono passare. Noi, per esempio, si accusa Meret, però veramente passano sempre i cross, passano bene, passano da tre quarti, passano lì, gli anticipi, sapendo che il tuo portiere è molto forte tra i pali, perché faranno una o due papere, ma tutte le prende Meret tra i pali, schifezze, non te le fa, no? Allora, è chiaro che la squadra poi, che sia l'attacco, il centrocampo, la difesa, no? Si può muovere perché tu devi cercare di coprire i suoi difetti. Però finiamola con questa storia. Cioè, il problema, per esempio, è che Meret è stato un portiere sempre in affanno per una sua sfiga, nel senso che arriva in Serie A, si fa male, salta tutta la prima parte del campionato, mi sembra 17, poi viene a Napoli, li frattura la cosa e salta la parte finale del ritiro e la parte determinati infortuni, prima ancora di Gattuso out, come diceva quello lì che sono stati momenti cruciali che erano importanti, perché per un portiere così giovane lì si doveva fare parecchio le ossa e purtroppo non è che torni indietro nel tempo e dice vabbè, ma adesso ti faccio fare le prime 20 giornate di campionato. Adesso è un uomo fatto, un portiere fatto, esperto, e secondo me anche questo aspetto non si è sottovalutato, che nella parte iniziale della sua carriera in Serie A lui per determinate stagioni incolpevolmente, perché poverino, tra l'altro infortuni, fratture, cioè non è nemmeno muscolari, ha saltato quelle partite che erano necessarie, perché una cosa che le saltava Buffon 40 e passani, è una cosa che le salta un'esordienza in Serie A. È chiaro, sì. E proprio per questo il fatto di Caprile secondo mi convince poco, perché poi deve fare quel percorso. Guido, a me mi intriga questa idea. Secondo me nelle prossime live, tempo permettendo, possiamo analizzare reparto per reparto, perché ti ho lanciato una buona idea, qualcosa serve. Sì, perché vedi, mi fanno la domanda, per questo la community è importante, mi fanno la domanda sul portiere e l'approfondimento può essere veramente interessante nel profondo appunto approfondimento, e quindi magari prossima live ci dedichiamo un po' alla difesa, poi parliamo del centrocampo e dell'attacco e non ci chiariamo dei dubbi, ma almeno lanciamo delle domande che poi verranno risposte. Io volevo ringraziare Daniele, è stato un piacere conoscerti. Buonasera. Sì, scusa Daniele che non ti abbiamo fatto parlare adesso, però le tue due... Per piacere, ci avrei un'idea. Kobel del Borussia Dortmund, se proprio lo dobbiamo sostituire Meret. Però sarebbe un pochino caro. Non lo so. Ti stavo dicendo, grazie, pure io bisogna vedere se ADL paga tutti quei soldi. Perché non è che mi hai nominato una squadretta. Noi in Italia quando dicono il Napoli come il Borussia Dortmund, ma vi andate a vedere da quante stagioni il Borussia Dortmund fa 85.143 spettatori ogni domenica piove, neve, vento, le squadre di Serie B qui in Germania hanno degli stadi che ce li sogniamo in Italia, quindi. Dani, dovrai intervenire altre volte, abbiamo tantissimi amici all'estero e anche tanti in Germania e mi fa piacere avere un punto di vista che venga anche fuori da Napoli, perché noi dobbiamo ascoltare quello che succede fuori. Grazie mille, a presto. Buona serata, ciao. Grazie, è stato un piacere. Guido, che per chi l'avesse dimenticato lasciate il like, io ti abbraccio, ti ringrazio e dai, Frosinone ci dobbiamo togliere 4 schiaffoni. No, nessuna vittoria è scontata, ma non scherziamo proprio. Francesco, ci sono 4 ottime ragioni. Francesco, ciao. Ciao, com'è Vale?
Com'è? Che fare? Ma va bene. Hai il che fare. Vabbè, sono venuto qui solo per salutare, dato che siamo alla fine. Anche se comunque volevo introdurre solamente una cosa di cui hanno parlato in pochi. Ha parlato solamente in realtà cronache di spogliatoio, ed è il centro sportivo del Palermo. Ah, hai ragione. L'hanno Perché finito? comunque, cioè, sì, l'hanno Ah, finito. quello è Gruppo Ed è City, o comunque una sbaglio? squadra di serie... Sì, vabbè, Gruppo City, però una squadra di Serie B comunque. Cioè, ad avere quel centro sportivo. Ancora per poco. Sì, giustamente sì. Perché poi alla DL andrebbe fatta una domanda: i 12 campi sportivi, cioè 12 campi, diciamo, nel centro sportivo, ma se non fai le giovanili e la squadra femminile, i 12 campi, a cosa ti servono? Ma vedi quanto sono più bravi i ragazzi, anche giovanissimi, nessuno gli chiede che... Noi non abbiamo l'Under 18, noi non facciamo il viareggio da quando Valerio era al liceo, per dire. Potevo farlo io. Hai detto una cosa, ti do del tu, scusa, non per maleducazione, ma perché sei di una... No. giovanissimo. Va bene. Se ti offendi ti chiedo scusa, ho detto, io non sono solito dare del tuo... ma è così, cioè ha detto, Presidente, va bene 12, quindi significa che nell'anno prossimo abbiamo l'Under 18, abbiamo i pulcini, abbiamo la squadra femminile. Ci sta dando questa notizia, Presidente, su cui tu subito ti agganciavi. Sì, perché se no i 12 campi a cosa servono? Cioè si allenano 2 giocatori per campo, cioè, non ho capito. Anche Cioè, alla Fantozzi, quando ordinarono taxi, ma si può avere un taxi? 100.000 teatri da un posto. E oltretutto, dopo aver visto la serie TV del City, cioè fare un centro sportivo migliore di quello, sinceramente la vedo non impossibile, però fantasia. ma tanto vale, nel 2026 avremo l'Amazon Training Center, quindi esatto, quindi non c'è niente nulla di cui preoccuparsi. Comunque, no? Anche lo stadio l'hanno prima ampliato, adesso stanno facendo degli ampliamenti commerciali, di nuovi spazi, cioè che comunque ci vuole tempo a fare l'infrastruttura, proprio fisicamente. Quindi altre società si muovono. L'operazione Barcellona, l'operazione società indebitatissima, titanica, perché quelli hanno smontato un anello che era simmetrico, fatto delle nuove fondamenta attorno dopo che l'hanno e costruiranno uno stadio fuori dallo stadio per costruire il nuovo terzanello con anche un anello piccolo di suite, eccetera. Ma ci vogliono degli anni a costruire. Stiamo parlando di stadi come il Bernabéu che già esistono. Costruire uno stadio servono 3 anni e mezzo, uno stadio di 50.000 posti, burocrazia a parte. Vuoi metterci 2 anni e 8 mesi, cioè, ma non un anno. Cioè, qualunque ingegnere strutturale te lo dice, no? D'altronde lo stadio dell'Atalanta, che è piccolino, proprio piccolino, che hanno battuto prima una curva, poi hanno un po' rattoppato le tribunette, cioè adesso l'altra curva, mica l'hanno fatto in un anno, ci vuole proprio il tempo fisico, no? Quindi nessuno gli ha detto, Presidente, 18 mesi che? In 18 mesi inauguro lo stadio, da 5.000 posti, allora 5.000 posti ci credo. Perché poi vedi le persone che ragionano con la loro testa dicono non mi trovo con i conti. Quello del City è veramente un'astronave all'avanguardia, e considerate che il City non era la squadra top, no? Perché quella era Manchester, Liverpool e Arsenal, e questo nuovo corso con i petrodollari che si è messo sul tetto del mondo, ma anche loro hanno avuto bisogno di tempo, sia calcistico che di infrastrutture, però nel frattempo le hanno fatte. Sono comunque 19 anni, sono 19 anni. Si vede in All Notting, ad esempio, anche nella serie TV recente, che c'è stata proprio un'evoluzione anche solo negli ultimi 7 anni. Cioè, quello era il secondo anno di Guardiola, questo qua è quello attuale, cioè in realtà quello dell'anno scorso, però si vede proprio l'evoluzione sia dal punto di vista manageriale, ma anche dal punto di vista societario, cioè il fatto che comunque non ti mettono neanche pressione, c'è una crescita costante lì. Ma la domanda era semplice, no? E andava posto. Se lo fanno le migliori, e il fatto che sono le migliori, cioè che vincono, stanno sul tetto d'Europa costantemente, eccetera, e tu no, non possono essere loro i cretini
Cioè, la prova del 9 tu ce l'hai, no? Perché tu mi nomini quello del City, ma anche quello del Real Madrid che continua la costruzione, perché il Real Madrid vendette il centro sportivo che fu quasi un trauma per loro. Per aprire un nuovo centro sportivo a 1,2 chilometri vicino dall'aeroporto, all'aeroporto. a 1,2 chilometri dall'aeroporto. Non stanno costruendo in un anno, perché dove c'ha il Di Stefano si sono trovati anche nella sfortuna la fortuna, perché negli anni di Covid sono andati a giocare al Di Stefano e hanno un po' accorciato i tempi dei fantieci della ristrutturazione del Bernabeu, perdendo meno soldi, perché tanto in quegli anni non poteva avere pubblico. No, la problematica io ve la dissi, poi Valerio stava chiudendo, il problema del Napoli è serio, perché se si decidesse di fare realmente il San Paolo, e parliamo in italiano, quando dice rinnovare, abbattere, basta con queste frasi che non significano abbattere, costruire nuovo stadio. Il problema è che tu o non hai lo stadio o hai uno stadio da 10.000 posti e giustamente hai introiti per 10.000 posti. Sì, inerente a questo posso fare una domanda, ma se si dovesse ristrutturare il Maradona e dunque abbatterlo, da quello che si è capito, cioè, no, nessuno ha usato questa sarebbe... parola, nessuno. Ah sì, sì, no, vabbè, tu l'hai usata, nel senso, quindi, cioè, dove si andrebbe a giocare? Perché comunque, cioè, vedi ad esempio un Milan, facciamo finta che viene abbattuto San Siro, comunque magari c'è lo stadio dell'Atalanta, c'è lo stadio del Monza, cioè, comunque lì essendoci un sacco di squadre di un livello comunque che si trovano in Serie A, gli stadi ci sono, mentre invece diciamo al sud, cioè, quale sarebbe lo stadio più vicino? La domanda delle domande, perché, e resto qua al sud, perché il nord, tu puoi andare anche a giocare a Torino, perché la Juve non divide il suo stadio, non è più stadio che dici comunque la domenica gioca il Torino, la domenica gioca la Juve, tu in Campania hai, possiamo dirlo Valerio, una sola squadra in Serie A, perché penso la possiamo salutare. Che significa che tu nel corso degli anni hai avuto poche squadre in Serie A, poche squadre che hanno avuto necessità di avere stadi da 50.000, 45.000 posti ristrutturati in maniera più o meno decente. Il problema è serio, perché che fai? Vai a giocare a Palermo? Ma il problema che io vi dicevo già quando ho cominciato queste live con Valerio, ce lo dobbiamo porre oggi, perché se domani, sto parlando quando lo dissi, cominciassimo a fare lo stadio, lo vedremmo fare. Tu pensa che se domani tutta la burocrazia, tutto compra, tutto, cioè domani si inizia a costruire uno stadio nuovo, tu fa 3 anni e mezzo lo vedi, quindi ti fai 3 campionati ancora al San Paolo. Se il San Paolo devi incominciare ad abbattere, i tempi sono più lunghi, perché ristrutturare uno stadio mentre ci stai giocando, comunque sperando che giochi anche molte partite di Coppa, tu hai dei giorni dove non puoi lavorare, no? Per ovvie ragioni. La problematica è seria, perché non hai tanti stadi in Campania a livello, quindi probabilmente veramente devi andare a giocare a Bari, però io penso che poi faranno un rattoppo al Maradona con dei soldi europei o dello Stato, della Rentis rimarrà lì, la vedo molto nera sullo stadio, perché ripeto non c'è chiarezza, c'è un bluff continuo da parte di tutti. Napoli non è una città ricca e strategica come altre, che tra l'altro hanno già avuto assegnato l'europeo. Pensate, noi dobbiamo strapparlo a Bari. Poi mi auguro veramente di sbagliare, perché ci tengo molto a questo capitolo, però non vedo chiarezza, ragazzi, non vedo proprio da parte di nessun interlocutore, perché anche il sindaco dice ristrutturare. Io voglio capire che significa ristrutturare, perché significa tutto e niente, cioè cambi la copertura, perché per avere uno stadio all'inglese devi costruire uno stadio nuovo. Adesso se ne è accorto De Laurentiis dopo 19 anni che le tribune sono lontane non si è accorto che c'è una pista d'atletica di 8 corsie più la pista per il salto in lungo e il salto in alto. Esatto, adesso arriva il fondo arabo, Caravan Petrol, e con questo... Ma quello arriva a Napoli, arrivano con le fruste. Attenzione, me lo scriveva oggi Torre questa notizia, Guido, che attenzione che una cosa sono investimenti economici in città, plausibili, e sicuramente la parte politica sta sotto pressione, perché questi investimenti chiamano anche un passo diverso per quanto riguarda l'infrastruttura. Mettiamo la retorica a parte, le potenzialità, eccetera. Napoli è una città paradossalmente
nonostante le sue bellezze storiche, architettoniche, culturali, artistiche, eccetera, che non ha un'offerta turistica a 5 stelle. Ed è un paradosso. È quello il settore dove chi viene da fuori, e tra l'altro con la dismissione di plessi per il risanamento delle case del comune, plessi tra l'altro di un certo pregio, si presterebbero in maniera perfetta a essere dei contenitori di offerta turistica a 5 stelle, è un fatto vero, ma io voglio adesso una metropolitana che da Capodichino mi arrivi al porto, e quella me la deve fare la politica. Quindi su queste cose non sono meno bufale. Però ovviamente se vengono investitori da fuori e vengono soldi veri, investono soldi veri, perché sanno, l'anno scorso il Napoli è stato al centro del mondo, ha avuto una serie di articoli, di attenzione, l'abbiamo già detto 1000 volte, e tra l'altro ci sono quartieri che prima erano off limits, che sono diventati turistici, come per esempio il Murales di Maradona, che prima andava il tifoso del Napoli, si faceva la foto già, adesso ci vanno i turisti perché è come se fosse un museo, anche non tifosi del Napoli, no? E chi te lo poteva dire? Non 20 anni fa, 5 anni fa, prima che morisse Maradona. Quindi Napoli è potenzialmente un pozzo di soldi, e chi viene a investire soldi veri si è già fatto il piano per triplicarli, ma è un discorso totalmente diverso dal calcio Napoli, dalle battute Antani, Coso, Bezos, eccetera. Quelle sono ironie, noi ci scherziamo solo. Sulle possibilità di investire sul territorio, alla luce di quello che è successo da un punto di vista turistico l'anno scorso, perché a volte le persone non ti conoscono, avevi i riflettori del mondo, e sono stati dei riflettori molto patinati, un'immagine molto bella, festosa, vincente, allegra, succulenta, e tu non puoi perdere questo treno, non è detto che lo prendiamo, però è un treno vero, ragazzi, questo sì, non è Bagnoli in 18 mesi, ma è totalmente separato dal calcio Napoli. Non confondiamo i due argomenti. Uno è molto serio e tra l'altro farebbe anche molto comodo alla città. Non è detto che poi non ricada positivamente sul primo, però sono due argomenti separati. Non trattiamoli alla stessa maniera e con la stessa facilonia come viene trattato lo stadio e le altre cose. Ci tengo questo perché, tra l'altro, noi amiamo la nostra città anche se non ci viviamo. Non puoi metterci una vita a fare sta metropolitana. Alessandro Siani una volta disse una battuta fulminante: ma la state costruendo o la state cercando? State cercando, esatto. Me la ricordo. Grazie Francesco, ti abbraccio, a presto. Grazie a te, Vale, per lo spazio. Sempre fare queste live prepartite. Sempre speriamo per domenica a sto punto. Che comunque è tosta perché in Coppa Italia ci abbiamo perso 4-0, quindi loro saranno, cioè entreranno con un'altra mentalità in campo comunque, cioè con la mentalità di dire, cioè, noi ci abbiamo vinto 4-0, quindi abbiamo fatto una volta, possiamo fare. Certamente. 11:30 è un orario bruttarello per noi, poi farà un caldo della Madonna a Napoli, eccetera. È un po' punitive queste due partite cruciali alle 12:30, però dobbiamo disputarli al meglio, vediamo, non possiamo dirci ce dobbiamo godere, ce lo dobbiamo vedere. Valerio si divertirà a studiare tatticamente quelle piccole variazioni, perché io non mi aspetto stravolgimenti, però è arrivato il momento di vincere più partite, cioè, siamo arrivati alla fine del campionato, purtroppo aveva ragione questo scemo, la partita con la Juve, sì, tutti contenti di essere arrivata tardi, ancora non abbiamo vinto 3 partite di seguito, fra un po' finisce il campionato. Ragazzi, dobbiamo arrivare almeno a 62 punti. Secondo me il Napoli più di 59 non ne fa, però 62 già, ma siamo sotto quella soglia Guido, è importante. Lo so, vincendole tutte sono 69, quindi lontano da quei 72, ma meno di 62 abbiamo un grosso problema l'anno prossimo. Fissatevi questo numero, quindi 62 è veramente la soglia al di sotto del quale non si deve proprio andare. E non è facile, perché nessuno ci regalerà nulla a partire da domenica, ma non scoraggiamoci, anche perché c'è Valerio. Valerio ha energie infinite anche in aereo, cioè Valerio è energie infinite, sono tipo 20 minuti che devo chiudere, ma non mi riesco a fermare. Vi abbraccio, ciao Francesco, ciao Guido,
e a prestissimo a tutti voi. Dovete stare tuned, dovete seguire, perché non lo so, non riesco a sapere il futuro, gli orari, i video, dovete stare pronti a qualsiasi evenienza, perché succederà. È l'ultimo messaggio che avevo visto, che non voglio lasciare con una nota, diciamo, ma una nota che deve far riflettere. E attualmente sono in Erasmus in Polonia, sto facendo il mio secondo anno. L'anno scorso tutti parlavano del Napoli, amavano Napoli, oggi nessuno sa mezza cosa, a parte qualcuno che ci percude. E purtroppo questa è una denuncia, tra virgolette, che va presa in considerazione. Era l'anno in cui dovevi far girare quello scudetto, perché una squadra lo può avere quello scudetto addosso, e lo dovevi far girare il più possibile per consolidare e per dare quella spinta di crescita. Purtroppo non si è fatto. Abbiamo la possibilità, con le riserve economiche che tutti parlano, di dare un'accelerata l'anno prossimo. Non ti abbattere, Napoli, non mollare, perché se molli finiamo nel quello dei poveri, e come ci ha detto qui dall'inizio, il calcio nostro italiano sta diventando quello dei poveri. Noi poi diventiamo i poveri dei poveri, altro che sorelle, proprio fratelli. Siete belli, siete belli.